Ok, allora grazie a tutti di esserci, avviso anche i nostri attori che stiamo per partire con questa carrellata. Allora, l'idea di fare questo incontro che stiamo trasmettendo anche in live streaming è quella di riconciliarci un po' con la nostra attività e soprattutto capire e poter dare strumenti anche a qualcuno che magari in questo anno e mezzo si è trovato un po' in difficoltà, dare degli strumenti per capire come da una situazione di criticità, di emergenza, di crisi, si può sviluppare una opportunità. Allora, era il 23, noi facciamo nel fare questo, nel raccontare poi come grazie a un progetto del Fondo Sociale Europeo della Regione del Veneto, che ha per fortuna la possibilità di accedere ai fondi europei e li mette a disposizione di chi riesce a presentare dei progetti, e grazie a questo poi abbiamo tradotto l'esperienza del lockdown e la formazione in una opportunità di lavoro e di, sì, di lavoro anche artistica, oserei dire. Devo alzare un po' la voce, mi dice. Allora forse è la nostra camera, l'abbiamo messa troppo distante, vero? Va bene, dai, allora provo, abbiamo sistemato tutto quanto. Questo non abbiamo fatto il test del microfono, giusto? Quindi se io tengo questo volume qua non si sente però poco, devo alzarla di più. Non posso mica mettermi a urlare, quelli assurdo questi. Facciamo una cosa, se io invece vado a prendere la camera e la avvicino a noi, in quella posizione, la mettiamo un po' parallela, un po', guarda, la spostiamo un po', scusate, però è giusto perché poi questa cosa viene registrata e mi dicono, ma senti una cosa, ma è registrato, bello, interessante, non si capiva assolutamente niente. Allora io faccio questo, avanzo, tanto nessuno vero ci piglia dentro, voi siete bravissimi, eccolo qua, e lo metto magari anche qua centrale, sai, mio buon amico caro. Vediamo com'è la ripresa da qua, scusate, approfitto in live, eccolo qua, aspetta che guardo. Allora, teniamo, guarda, così già mi piace così. Tu ci sei, Sabrina, entri anche tu in scena, lei è Sabrina Modenini, lui Andrea Manganotto, eccolo qua, dai. Però guarda, arriviamo quasi ai caskets, quindi secondo me va benissimo anche qui. E scusi tecnico, se noi parliamo da questa distanza qui, va bene? Proviamo a sentire, adesso diamo un po' di tempo, intanto è arrivata anche Licia. Ciao Licia, ben arrivata. Grazie. Così ci siamo... Ah, così vabbè, visto, bastava... Fantastico, fantastico. Allora Licia, tu siediti pure, guarda, abbiamo appena iniziato. Questo qui l'avevo fissato con i blocchi, eccetera, adesso invece è intoccabile, guarda, ci mettiamo questo. Dove mi puoi dire? Allora, la registrazione la fate già voi? La facciamo già noi la registrazione. Non devo fare niente? No, ti siedi e ascolti mi metto un attimo più in alto? Alcuni pezzi, sì, va bene. Sì. Occhio io ho il terrore naturalmente. No, allora sto... No, gira intorno, sì, dai, vai, sediti. Ok, tanto è tutto registrato, è tutto dal vivo e noi non ci faremo mancare niente. Buongiorno, allora, abbiamo partito tristissimo, abbiamo partito da ciò anche in caldo, scusate, ho cercato di fare quello che entra con la giacca, non ce la faccio proprio. La formalità... Allora, guardate quanta roba, ma è incredibile, incredibile. Cioè, noi, stavo dicendo, il 23 febbraio annunciano che i teatri possono stare aperti, però tenendo un posto sì, un posto no,
c'è un rischio di una epidemia che non si sa assolutamente come possa diffondersi, e quindi con il direttore artistico di Casa Shakespeare, cioè Andrea De Maninco, decidiamo di chiudere il teatro. Cioè il rispetto e la tutela della salute pubblica era superiore al nostro desiderio di fare attività artistica. E quindi 23 era in cartellone, mi pare, Nerone, giusto Sami? Sì, decidiamo di chiuderlo e di bloccare il teatro. Noi lavorativamente potevamo entrarci, ma il pubblico no. E questo è stato interessante perché come reazione immediata c'è stata, se il pubblico non può venire da noi, andiamo noi dal pubblico. E abbiamo fatto una cosa che resterà nella storia. Facciamo partire, Alessio, il primo link di Peste e processo agli untori. Allora, il 28 febbraio 2020, cioè 5 giorni dopo la chiusura dei teatri, prima del lockdown, naturalmente, che è stato 9 marzo, qui si sono messi assieme 16 interpreti, tra cui attori professionisti, giovani promesse, cantanti, musicisti, danzatori, e abbiamo fatto partire una lettura integrale di Peste e processo agli untori, testo che ha scritto Andrea Gasparella, che è morto fatalità proprio pochi mesi prima, quindi abbiamo dedicato a lui la messa in scena, e che raccontava una quotidianità spaventosa, cioè come appunto una epidemia, un rischio di un'epidemia può condizionare le scelte di una società. C'è da dire che non avevamo nessuna idea né di quello che sarebbe successo in seguito, quindi ci sembrava questa cosa. È vero. Eravamo giovani, prima di 2 lockdown. Eccolo lì, guarda, professor Mia. C'era già qualcuno con la febbre, tra l'altro. Qualcuno con la febbre, eravamo assolutamente tranquilli, insomma, tutti dicevano si poteva, assolutamente nelle norme. Non sapevamo assolutamente ignari del futuro, giustamente di quello che sarebbe successo e di quanto ci avrebbero poi chiusi dentro e quando le restrizioni sarebbero assomigliate a questa peste. Esatto, però siamo stati la prima compagnia d'Italia, dopo del mondo non posso dirlo, però la prima compagnia d'Italia che ha messo in scena Peste, che ha messo in scena uno spettacolo di teatro in streaming. E io chiederei a Giovanni di venire tra di noi e fare un piccolo estratto, una piccola lettura di quello che era appunto... Come sei cambiato da allora? Adesso vediamo se riusciamo a inquadrarlo, sarebbe fighissimo. Se era un bambino e adesso sei un adulto. In effetti sono passati 11 anni da allora. Sì, guarda che 2 anni di lockdown ognuno vale 6. Allora, Giovanni, che intanto ha fatto una crescita anche artistica, però già lì era coinvolto con Casa Shakespeare in questa prima iniziativa, e allora gli lascio un piccolo estratto, un minutino lasciamo la parola. La storia dell'uomo, di tutti gli uomini in realtà, europei, asiatici, africani, si confonde con quella della peste, ed è una storia di terrore. Difficile dire oggi se le grandi epidemie dell'antichità fossero peste o qualche altra malattia. Con certezza sappiamo che la prima grande epidemia è quella detta di Giustiniano ed è incominciata nel 542 d.C. e in 50 anni si è portata via 100 milioni di persone. Da quel momento la peste non ci abbandonerà più, fino ai nostri giorni. Sì, signore, ancora oggi si muore di peste. Certo, oggi sappiamo tutto. Sappiamo che in realtà la peste è una malattia del ratto, non dell'uomo. I ratti hanno delle pulci dal nome altisonante. Covid-19. Non male. Grazie Giovanni, il piccolo estratto. Ti avevo inquadrato per un secondo. Esatto, c'era con noi. E quindi è stato un po' non tanto un esperimento, è interessante anche collegare la scelta della diretta streaming a un percorso che era già iniziato. Questo schermo è stato montato da un progetto che si chiama Shakespeare Interactive Museum, che utilizza addirittura delle videocamere integrate. Ma quell'anno lì, a gennaio, per il terzo anno, mettevo in scena Enrico V, spettacolo per attore smartphone, in cui utilizzavo dal vivo uno smartphone nella diretta Facebook che inquadrava anche il pubblico. E quindi insomma c'era un po' questa commistione, era una cosa già esistente. Di gioco forza abbiamo detto benissimo,
abbiamo fatto con uno smartphone, proviamo a farlo in maniera professionale e abbiamo scelto di andare in scena nel giorno in cui era previsto, cioè il 6 marzo 2020, possiamo, sai Alessio, passare all'altro link, con il Fake Otello, spettacolo che aveva debuttato proprio qui al Teatro Satinov. Questa è la ripresa, credo, esatto, del 27 agosto 2019, anzi caricato nel 19, ma l'abbiamo messo in scena appunto in febbraio-marzo, e abbiamo usato non una ripresa, ma sempre nell'ottica di fare teatro, l'abbiamo fatto dal vivo, e nello spettacolo succedeva più o meno qualcosa tipo una serie di cose. Dio Madonna, che razza di nebbia! Ma questa sei la nebbia? Sei quella che viene su dal canale! No, sei la nebbia! C'è proprio quella, quante volte che l'ho già vista, e lo spettacolo prendeva e andava avanti, arrivava a un certo punto in cui succedevano cose. Ah, questa l'ho sentita chiaramente, L'ho sentita chiaramente con le mie orecchie. Certo, raccontavamo la storia di Otello, ma vista appunto era un fake Otello. Un fake. Esatto, quindi ci sono i 3 personaggi, sono Otello. Dove la gelosia non si rivela su Otello alla fine, ma si rivela anche su Iago, che Esatto. è geloso lui stesso della moglie, che trova ad un certo punto, diciamo così, in atteggiamento ambiguo o comunque equivoco, comunque non si sa, con Otello. Perché Esatto. anche di questo si diceva che forse Emilia, moglie di Iago, avesse avuto un interesse, una storia con Otello. Cioè, Shakespeare lo scrive, però dice, Shakespeare lo scrive. Otello, a un certo punto Iago dice si è anche bisbigliato qua e là che mi abbia sostituito, Otello mi abbia sostituito nei miei doveri coniugali fra le lenzuola. E quindi quando in questo racconto, in una sorta di al di là, vede loro due che si abbracciano, dicono: "Sei vera, sei tutto vero, ti piace i negri, clandestini, cripto-musulmani che vi ha rubato il lavoro. No. Ho visto tutto falso, ma che falso, falsa, traditori, adulteri, spergiuri sotto i miei occhi." Ma non puoi dirlo qua dove tutto si confonde, dove nebbia e fumarola non fanno vedere i contorni, tu non hai in mano la verità. Caro la mia amica, guarda che non è mia la nebbia qua, e da qua ho visto tutto, e ti da sotto i miei occhi la prova, altro che la prova. No, ma no, era solo un modo spontaneo d'amicizia. Insisti a dire che non è vero. Allora se pensi che questa sia la mia colpa, è onesto Iago, perché non hai scatenato tutto questo furore che ti vedo addosso prima che arrivassimo qua giù in vita? Invece no, in vita tu tutto un albicco, tutta una caverna nera di pensieri, hai dovuto architettare il dolore degli altri per soddisfare il tuo di dolore. Ma non ho capito, ti interessava diventare alfiere oppure no? Meno di quanto mi fosse mai interessato fare del male. Camino, ho bisogno di SPI per sapere aver tu quali in testa. Guarda, magari avessi agito più distinto, tutto sommato Otello è giustificabile, guarda, migliore. Sai perché? Perché a me ne basta l'occiata, Sì? un'intuizione, uno sguardo, non ho bisogno di sempiare, regalucci, fassoni ricamati a fragola. Il fazzoletto! Io gli ho regalato il fazzoletto, il mio primo pegno d'amore, segno della mia fedeltà! E lo sapevo, Dio Madonna! E qui continuava. Adesso un saluto da Andrea De Manico. Ciao Andrea, che si raggiungerà dopo ci in guarda. chiusura, no? Vabbè, abbiamo fatto noi 3. Eccolo qua, questi erano i 3 personaggi, e insomma anche quello è stato interessante perché ci ha spiegato che fare una ripresa video di uno spettacolo allestito in teatro non funziona. Cioè non si può fare una ripresa, o si fa una regia video di uno spettacolo teatrale, e ci sono degli esempi fortissimi. Io lo saluto, Gigi Proietti, Edmund Keane, ripresa fatta al Globe di Roma, è bellissimo, è emozionante, ma ripresa, telecamere Rai, regista video che decide di fare un film teatrale, non la ripresa semplicemente dello spettacolo come è allestito, perché lo schermo può essere questo, ma può essere anche quello di uno smartphone, può essere quello di una televisione, non ha le dimensioni, non ha il respiro del teatro, e quindi questo ci ha messo un po' in crisi, perché non sapevamo come procedere. Nel frattempo, 3 giorni dopo, arriva il lockdown.
Cioè ci hanno chiuso dentro veramente, non potevamo neanche stare così. Beh, anche loro li hanno chiuso. Sì. Ci hanno chiuso e anche noi li hanno chiuso. Non volevo ci hanno chiuso nel senso noi per tu maestà. Singolare tanto. Noi, esatto. Esatto. E quindi adesso possiamo tornare sulla nostra videata della passeggiata che stiamo facendo. E quindi anche lì 3 giorni dopo, quindi si vede che non riuscivamo a non fare niente, no? Niente, abbiamo cominciato subito. Perché non avevamo da fare niente, non c'era neanche il lievito per fare il pane. Non c'era da Cioè, fare. era già No, finito. perché avere degli impegni e bloccarli dall'oggi al domani, ci siamo trovati tutti senza poter fare niente, eravamo tutti in casa senza fare niente, subito aspettando che la settimana dopo, o 2 settimane dopo, o 3 settimane dopo, insomma. Esatto, poi sarebbe arrivavano i risolto famosi tutto. DPCM della domenica sera, no? Che E danno poi l'idea. insomma lo sappiamo. Ecco, però la cosa interessante è stata che, come ogni essere umano, nel momento in cui viene isolato, è costretto a isolarsi, c'è stata la ricerca della socialità. E per noi il nucleo artistico era Casa Shakespeare. Quindi c'è stato un richiamo di tutti gli interpreti di Casa Shakespeare, ha detto benissimo, in teatro non si può venire, possiamo portare il teatro fuori dalle nostre case, e ci siamo inventati Io resto a casa, Shakespeare, che si è sviluppato Sì, anche perché al 12 marzo avevamo ancora un mese, il 3 aprile era prevista la famosa riapertura. Riapertura era prevista per il 3 di aprile, questo insomma, e quindi abbiamo detto vabbè, in questo mese, queste 3 settimane, possiamo fare, ci siamo dati appunto delle scadenze. Alle ore 19, che è il nostro orario un po' assurdo ma che continuiamo a tenere, ogni giorno un interprete diverso interpretava appunto, se no non sarebbe un interprete, però, un monologo. E allora Beatrice Zuin, nostra storica socia fondatrice e una dei capostipiti di Casa Shakespeare, era parte di questo, e quindi le chiedo di darci, non tornare indietro, perché non si torna mai indietro, però di riprendere quel testo lì. Che avevi scritto allora. Che avevo scritto allora era aprile, e lì ad aprile a un certo punto ho avuto la febbre, 37, 38, caspita, ho detto c'ho il virus, poi, e quindi ho traslocato in una stanza, in sala, dove sul divano, mi sono anche organizzata con un materasso per terra. Ho infettato, credo, anche Angelo, mio marito, quindi lui dormiva nell'altra stanza, e io non sono uscita per andare in bagno per 2 settimane. In tutto questo, il nostro figlio, che faceva da mangiare e metteva il piatto fuori dalla stanza come in carcere. È stata veramente un momento in cui, vabbè, ho scritto questa roba qua di getto, che all'epoca, appunto, in questi collegamenti ho letto preceduta, adesso no, comunque preceduta sempre dall'inno d'Italia, che si è cantato come non mai, neanche ai mondiali abbiamo cantato Stringiamoci a corto. Ma contingentati, stringiamoci. Stringiamoci. Ecco, sono infetta, ho il virus, e se muoio qualcuno piangerà, qualcun altro gioirà, il resto non lo saprà. Se muoio però, che fregatura. Se muoio non potrete venire al mio funerale. Beh, meno male, va. Se muoio per un po' di tempo resterà attivo il mio profilo Facebook. Se muoio non diventerò vecchia. Se muoio le stagioni continueranno ad alternarsi. Se muoio il tempo non si fermerà. Se muoio vorrei non lasciare dolore. Se muoio ricordatevi di dimenticarmi. Se muoio non lascio eredità. Se muoio vi lascio solo un po' più soli, forse. Se muoio non abbiate rimorsi. Se muoio non fate gli ipocriti. Se muoio sono una dei tanti. Se muoio sarà nel serale bollettino della protezione civile, un numero. Se muoio mi auguro di non avervi infettato, ma non lo potrò mai sapere. Se muoio bruciatemi. Se muoio chiedo scusa, ma non a chi ha tradito, non a chi ha approfittato.
Se muoio, non lo so, sarà quel che sarà. E se non muoio continuerò a dire sempre quel che penso. Se non muoio continuerò ad amare, a sognare, a fidarmi, a incazzarmi. Se non muoio crederò come sempre all'amicizia, alla condivisione, alla generosità che a volte mi è costata proprio cara. Se non muoio non mi arrenderò. Se non muoio diventerò vecchia, forse. Se non muoio dovrete sopportarmi ancora. Se non muoio continuerò a non essere indifferente. Se non muoio farò altri errori. Se non muoio sarò antipatica, ma solo nei giorni dispari. Se non muoio mi innamorerò ancora ogni giorno. Se non muoio ora morirò in un'altra occasione. E se non muoio ogni giorno sarà una festa. Se non muoio io, vedete di non morire voi. Se non muoio, canterò. Se non muoio, soffrirò ancora per le guerre, le ingiustizie, le cattiverie. E se non muoio, insomma, non lo so, ma qualcosa di sicuro cambierà. Cioè, la cosa interessante è che trovando l'opportunità per esprimersi, abbiamo creato l'opportunità per creare, per scrivere testi. Insomma, durante il lockdown tantissimi hanno deciso di scrivere dei libri, no? Perché avevano un sacco di tempo a disposizione. Ma è interessante, non è banale questo. Cioè è interessante che nel momento in cui ci riprendiamo il nostro tempo abbiamo bisogno di esprimerci e lo facciamo cercando di metterci in comunicazione con qualcuno, quindi trovando una modalità, uno stile, un'arte, cioè una creatività. Beh, è stato artistica. salvifico, è stato veramente salvifico, perché sono stati dei giorni. E poi questa esigenza comunque continua e la tecnologia, beata tecnologia. L'abbiamo in questo usata, caso. cioè è stato interessante Sì. perché non ci siamo messi al servizio, ma l'abbiamo usata. E l'abbiamo usata poi con un'altra cosa che è stata un'altra follia, perché vedete come poi i giorni, uno è interessante non riguardarli, perché è vero avevamo un sacco di tempo, però facevamo anche un sacco di cose. Il 24 marzo Franceschini dice facciamo il primo Dante Di, quando l'ha deciso? 2 giorni prima. Ecco, no, mi pareva anche perché anche lui non aveva molto da fare, cioè, ok, neanche Dario stava facendo cose. Esatto, tutte le cose, no, era stata organizzata una serie di attività anche qui a Verona, insomma, una delle 3 città dantesche d'Italia. E allora ma non in ordine, no? Diciamolo che una delle 3, ma non la terza. Bravo, è una delle 3. Una delle 3. Sì, abbiamo imparato un sacco di cose su Verona e Dante in questo periodo. E quindi abbiamo deciso noi come Casa Shakespeare di fare una maratona e di leggere integrale l'Inferno. Qui credo che ci sia la presentazione nel video, la lettura integrale dell'Inferno, fatto ciascuno da casa sua, ognuno ha scelto un canto e abbiamo fatto una live di 6 ore e mezza. Sì, più o meno sì. Forse 6 7-8 ore e mezza. ore di... Questa è la presentazione, Sì. abbiamo fatto la presentazione. Esatto. 6 ore e mezza in cui ognuno di noi leggeva a tempi diversi. No, 6 ore. E ne approfittiamo per salutare anche tutti i colleghi, vero, Sì, che ci davvero, sono, abbiamo visto Michele wow. Bombini, abbiamo visto, adesso ne vediamo anche altri, Francesco Martucci, Giulia Roversi, Giorgia Usimati, Federica, Gabriele Barbetti, Giulia Cagliotto che dovrebbe arrivare dopo con Andrea De Manincor. Eccolo qui, e qua che dice, ma perché Dante's Day? Perché lo chiamavano Dante's Day. Vero. Ha detto Dante D. Infatti dopo, l'anno dopo è diventato Dante D. Dalle 12 siamo andati avanti fino alle 19, tipo, non ho detto 7 ore, come dici. E più o meno dicevamo, Più o meno dicevamo che Dicevamo, 1, 2, sì. 3 e tu. nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir qual era e cosa dura questa selva selvaggia, aspra e forte, che nel pensiero rinnova la paura, tanto è amara che poco è più forte. Si è della terra dove nata fui sulla marina, dove il po' discende per aver pace coi seguaci suoi. Amor che al cor gentile ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, che il modo ancor m'offende. Amor che a nulla amato amar perdona,
mi prese del costume un piacere sì forte che, come vedi, ancora non mi abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende che a vita ci spensi. Tu vuoi ch'io rinnovelli disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser di inseme che brutti infamia al traditor ch'io rodo, parlare e lagrimar vedrà insieme tu, e saper che io fui conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Grazie. Ecco, L'arcivescovo Ruggeri. E chi era costruito? Sembra di essere Carneve, vabbè. Bene, e quindi è stato interessante perché nello studio della modalità, con il limite della casa, con il limite della videocamera, abbiamo fatto un ulteriore passo. Abbiamo detto benissimo, la fase 1 erano dei monologhi, avete visto che là si finiva con, ci vediamo alla fase 2 The Place. Fase 2 erano dialoghi, due persone da due case diverse che dialogavano in un estratto di un testo shakespeariano, naturalmente restiamo sempre lì, non è che ci discostiamo tanto. La terza fase è stata la messa in scena di uno spettacolo e non c'era la possibilità di fare regia, eravamo ognuno a casa sua, siamo riusciti a distribuirci i costumi e abbiamo cercato di raccontare uno dei nostri testi poi più che abbiamo allestito già dal 2016, cioè The Merchant of Venice. L'abbiamo fatto nella nostra modalità con un misto di italiano e inglese e l'abbiamo fatto in costume, ciascuno dalla propria casa, con la semplice ripresa. Eravamo seduti, vero? Ricordo che il merchant, i polpacci, sì, vai pure andare intanto dietro, i polpacci erano completamente paralizzati dalla tensione perché non c'era la possibilità di scaricare la tensione né nel rapporto con il pubblico né nell'azione fisica. Eravamo limitati da una inquadratura. Come vedete, nel frattempo abbiamo cominciato a studiare anche i mezzi, il software che c'era a disposizione. StreamYard, devo dire che era una cosa che funzionava in maniera abbastanza interessante. C'era una regia da backstage in cui ti permetteva di scegliere chi far vedere in quale momento. Rispetto a Zoom, che invece metteva tutti contemporaneamente, all'inizio è stata la nostra scelta. Poi c'è anche un'evoluzione, lo sfondo diventa nero, prima eravamo tutti a sfondi cucina, libreria, cioè insomma anche bagno, varie situazioni. Poi pian piano si è cominciato con delle luci, capire a casa da soli come fare a riuscire a renderci più telegenici, tutti noi, in modo da crearci delle luci e illuminarci le luci, le lucine, le foto, e a portare quindi anche qui ad un'evoluzione dell'autoripresa. Certo, anche perché vedete ci inventiamo un modo per nasconderci le cuffiette, gli auricolari, perché comunque era necessario riuscire a parlare attraverso il microfono per essere più forti. E abbiamo, siccome ce l'abbiamo qui, il nostro Bassanio, facciamo questo piccolo apparecchiamento. Esatto. Apparecchiamo la tavola. Esatto. Potete venire, Beatrice, Giovanni, venite anche a sedervi qui, vero? Fateci compagnia, sì. Adesso noi ci spostiamo, lasciamo spazio. Allora signora, vuole la 1, la 2 o la 3? Scusa così, Molto bravi. Non controllo. Sì, sta andando tutto. Sì, dietro non si vede. Scusa, io passo davanti. The world is still deceived with ornaments. But though gaudy gold, hard food for mages, I will know of thee. Know of thee, pale and common drudge between man and man. But thou, make a lead, boast, rather promise must dot this out. The plainness moves me more than eloquence.
Here choose I. Joy be the consequence. You that choose not by the view, chance as fair, and choose as true. A chi spregia l'apparenza, buona scelta e sorte buona. Since this fortune falls to you, be content and seek no new. Tu che avesti tal ventura, sta contento e va sicuro. If you be well pleased with this, and hold your fortune for your bliss, e se vuoi felicità, sta alla sorte tua beata. Non cercare novità, chiedi un bacio alla tua dama. Turn where your lady is, and claim her with a loving kiss. Grazie. Una lady. Ciao, sono la velina. Intanto è arrivata anche Anna. Ciao Anna, ben arrivata, grazie. Allora, insomma, avete visto naturalmente dal vivo, anche questo è un passaggio interessante perché abbiamo usato una recitazione teatrale per uno strumento che non era teatrale e ci siamo accorti che era anche questo un limite enorme, cioè non potevamo fare come se fossimo in teatro per quanto bloccati, per quanto limitati e quindi cominciavamo a trovare proprio gli ostacoli espressivi rispetto al mezzo che all'inizio dice boh, mi mette a contatto con gli altri, sì, ma non è appunto il teatro. E qui ovviamente ci fermiamo, ma chi si ferma? Ma chi si ferma? No, perché allora, dopo ad aprile non ci hanno aperti. Esatto. E quindi allora avanti. Avanti. Dopo il merchant, ok, vabbè, allora possiamo fare anche qualcos'altro. Il Giacomo, Il Giacomo scritto. Sì, perché eravamo. Lo so, No, ma è perché, aspettavo. no, scusate, è perché la G si legge G, Ah, quindi ok. Giacomo, è giusto? Ma perché è in inglese? È in inglese, Ah, quindi ok. of course. Proviamo, adesso facciamo un esperimento, intanto lasciamo andare, dopo usiamo due parole. E allora, Giacomo Terzo, Filippo Barone, autore, ci siamo conosciuti, un testo che coinvolge 16 personaggi, una scrittura fatta adesso ma con uno stile davvero shakespeariano, quindi un grande interesse a provare a tradurre messi in scena il testo di un giovanissimo autore e ovviamente un allestimento teatrale sarebbe stato diciamo non sostenibile da parte nostra, però in queste condizioni ciascuno a casa sua siamo riusciti a fare anche 2 o 3 giorni di prova. Sì, anche le prove. Sì, Anche a cominciare ad abbozzare una regia a distanza, e insomma siamo arrivati a metterlo in scena. Questo qui era il video che parlava, però io credo che tra i nostri, adesso facciamo un esperimento perché non dovrebbe funzionare, nel senso che va in Lars e la voce la sentiamo 10 volte, però proviamo a farci vedere la riunione Zoom che stiamo facendo e a chiedere a Filippo Barone, che è presente con noi, di accendere il suo audio e il suo video. Proviamo Al massimo solo il video e traduciamo noi le cose, lui va per il linguaggio dei segni. E ora in diretta con noi apparirà nella casellina. Eccolo qua. Allora, io so di per certo, ciao Filippo, intanto, so di Buonasera, per ciao a certo tutti. che noi lo vediamo 10 secondi Buonasera, in ritardo, ciao a tutti. 20 secondi in ritardo. Quindi adesso facciamo una cosa, Filippo, io mi taccio, noi ci tacciamo e tra 10 Tra secondi 10 secondi parla solo lui. parli solo tu. Però se comincia ad andare in Larsen lo fermiamo. Esatto, ok. Provi a darci il volume dello Zoom, a vedere se riusciamo a sentire. Eccomi. Mi sentite? Io vi sento, non so se voi sentite me. Voi mi sentite? Mi sentite? Ok.
dal fondo di quest'anima sincera e al cospetto di questa coscienza indomabile, io, Alessandro Stewart, dichiaro la mia totale ed inscalfibile devozione a voi, il re di Scozia. E per essa verrete ricompensato come si deve ad un lord. Alzatevi, così che io possa abbracciarvi. E invece quest'abbraccio è una morsa mortale. Soffoca colui che si divincola e più che egli si sforza di dimenarsi, tanto più lo trascina giù. Più forte si fa la presa, più nitido si fa il canto della sirena. Ma è un canto per i dannati. Veramente con Amadeus Ma è si un fa questa canto per i cosa. dannati. Allora, Filippo Barone chiama. Ok, vediamo. Eccolo. Guarda, ti chiamiamo al telefono. Vediamo. Perché sei collegato Vabbè. col telefono suo. Lo scopriremo Ok. subito. Vabbè. Ma vada, vede la chiamata sul telefono. Ok, Ma la chiamata adesso la ricevi in ti telefono. sento. Guarda, Sì. Ciao, Adesso allora vediamo, ti aspetta, sento. alto Sì. parlante. Ok. Prova. Adesso ti sento, sì. Ok. Ce la stiamo facendo. Ok, però a questo punto io Ecco, disattiverei. quindi noi adesso ti riusciamo Ok, anche a però a parlare questo in punto diretta, io Filippo, questa è una cosa disattiverei. interessante. Però a questo punto io disattiverei Esattamente. Tanto ti vediamo, ma almeno la cosa importante è che ti sentiamo. E quindi se io parlo così voi mi sentite? Sì. Ok, Anche in va diretta. bene. Perfetto, quando volete. Guarda, ti lasciamo, abbiamo appunto fatto l'introduzione e 3 minuti, non sì, mi dico, un piccolo racconto di 3 minuti di questa esperienza su Giacomo Terzo soprattutto. Anche fa un estratto. Esatto. Ah, ok, perfetto, vai pure quando vuoi. Ok, va bene. Dal fondo di quest'anima sincera e al cospetto di questa coscienza indomabile, io, Alessandro Stewart, dichiaro la mia totale ed inscalfibile devozione a voi, il re di Scozia, e per essa verrete ricompensato come si deve ad un lord. Alzatevi, così che io possa abbracciarvi. E invece questo abbraccio è una morsa mortale. Soffoca colui che si divincola, e più che egli si sforza di dimenarsi, tanto più lo trascina giù. Più forte si fa la presa, più nitido si fa il canto della sirena. Ma è un canto per i dannati e solo i dannati lo possono udire. Io sono un dannato. Io amo e soffro per questo. Come distinguere ciò che è giusto da ciò che si rende necessario? Io amo mio fratello, ma se egli lacera l'anima mia a tal punto da scavarmi il fondo del cuore, avvelenando la mia mente, i miei pensieri, io sono un innocente agli occhi delle stelle. È colpa vostra. Vostra è la responsabilità del mio tormento. La stessa mia vita fu dannata al principio, alla mia nascita. Se fossi venuto al mondo un attimo prima, ora questo cuore batterebbe senza fremiti. Ma è che il destino ha ribaltato i ruoli. Io amo il re, ma ricordo nitidamente la mia prigionia, il certo bacio dell'inverno e della solitudine. Solo, dimenticato e senza nulla, distinguevo l'inverno e la notte dal sangue che mi schiacciava in corpo e che mi paralizzava il cuore ed il respiro, fin quando non desideravo di soccombere. E allora sì, che mentre supplicavo che mio padre mi salvasse, mi accorgevo dell'inverno. Ed d'estate, mentre la pelle mi si bruciava tanto da poterla strappare a brandelli, mentre andavo bevendo stesso mio sudore salato, pur di non crepare disidratato, mio padre baciava la fronte di mio fratello, Giacomo, il prescelto. Ma io amo il re e lo giuro sul mio onore, sebbene egli abbia bisogno di credere il contrario. Io sono un dannato, innocente agli occhi delle stelle. Sellatevi il cavallo, questa corona mi pesa. Grazie Filippo.
come avete visto, non è una cosa semplice riuscire a entrare in contatto con una diretta in un altro luogo e mettere assieme, matchare assieme una situazione che soprattutto nell'audio crea qualche problema. Ed è stata una cosa che poi abbiamo affrontato anche con una certa fatica nei mesi successivi, quando poi ci siamo confrontati non solo con la nostra capacità artistica e di studiosi improvvisati della tecnologia, ma poi anche con i professionisti, cioè i tecnici audio e i tecnici luci che lavoravano con noi. Questo è stato importante. Spendo due parole ancora per il Giacomo III. Raccontava anche la conclusione di un percorso in casa in cui ciascuno di noi, pur se separato, ha lavorato assieme. Quanti eravamo? Una dozzina, Sì. 14 parentali. Più la viola 16. nella pancia. Più la viola nella pancia, perché c'era, esatto, lei stava aspettando una bambina che era già partecipe e quindi sono stati tre giorni di riprese, vedete 14, 15, 16 maggio, perché 3 erano gli atti e anche per esempio sulla durata del tempo di attenzione sopra l'ora per un video comincia a diventare pesante e impegnativo, sempre perché un conto è un film studiato con appunto una regia video per la ripresa del film e con tutto quello che ci va dietro, un conto è una ripresa live o una ripresa in streaming. E allora, siccome un'ora è anche troppo, cosa abbiamo fatto? Nel frattempo succede questo: lanciamo per la prima volta una campagna di crowdfunding. Anche questo lo facciamo grazie a un progetto nel quale siamo entrati, curato da T2I, la impresa associata alla Camera di Commercio per l'innovazione, e assieme ad altre realtà del territorio veneto, una decina di del territorio veneto, siamo stati accompagnati nella raccolta di crowdfunding che funziona. Cioè, per la prima volta abbiamo raccolto dei soldi con insomma una serie non neanche con una serie di attività, per fare un'attività. Però c'è un momento in cui proprio fisiologicamente la raccolta cala, e allora io e Andrea De Manicor ci siamo inventati, e se vuoi possiamo vedere questa situazione che è molto buffa ma restituisce una verità assoluta. È così qua. Era ancora un po'. Stiamo cercando di capire cosa succede e come funzionano le cose, vedete le luci che ci passano davanti, i cavi che si incrociano eccetera. Risultato è che ci siamo messi qua esattamente dove siamo adesso e abbiamo fatto una diretta di 24 ore. 24 ore in diretta per raccogliere soldi per la campagna di crowdfunding, quindi l'abbiamo chiamata Shaketon proprio perché era appunto una maratona, però è partita la mattina ed è finita la mattina dopo. Sì, credo dalle 8. Dobbiamo dire anche notte compresa, per cui dovete sapere che a un certo punto io che seguivo un po' mentre facevo altre cose, seguivo la diretta, a un certo punto, mosso da compassione serale, vedendo che loro, Andrea e Solivale, ormai erano a passi estremi, ho detto io sono un po' più sveglio, vado e li raggiungo alle 23 Anche la Vera mi qualcosa, sa forse che è anche andata più anche più tardi, e allora ho aiutato ad accompagnare fino a notte Perché fonda. si poteva comunque stare. Ci si poteva muovere per questioni lavorative, allora questa era una questione lavorativa, e siamo anche andati a spasso in giro per la città alle 3 del mattino. È vero. Cioè, cosa che neanche i tossicodipendenti c'erano, perché erano chiusi anche loro in casa. Quindi No, dai, c'era già eravamo già usciti prima per io mi faccio a casa. È l'estate Però mi ricordo l'estate 2020. Esatto, Giovanni che è stato collegato tantissimo, Beatrice che è venuta a trovarci, Andrea, poi chi altro c'è stato? Passata. Tu sei l'Anna è passata, sì, è sì, vero. anche Gino, Gino, cioè insomma c'era la Giulia Tomelleri che siamo andati a fare la passeggiata Sì, esatto, all'alba, e insomma siamo riusciti a fare questa settimana che ci ha portato quindi ad avere i fondi sufficienti per, e passiamo a quello successivo Alessio, per la prima Shakespeare Week completamente online. La Shakespeare Week 2.0 dal 15 al 20 giugno, 5 giorni, 5 di spettacoli, di eventi, di attività. Allora, questa è stato interessante perché vedete siamo ancora in parte a casa, stiamo cominciando a muoverci. Questo era il lancio, quindi è stata registrata ancora in lockdown. Invece 15-20 giugno l'apertura c'era, la possibilità di trovarsi fuori all'aperto c'era. Queste sono immagini di repertorio delle precedenti Shakespeare Week. Esatto. molto prima. Molto Sì, prima. si vede
Si vede che è molto prima. Sì. Grazie. Ma si vede Certo, dal numero delle persone. Esatto, e quindi insomma dal 15 al 20 giugno con l'aiuto anche qui di tutti quanti gli interpreti di Casa Shakespeare abbiamo fatto i 5 giorni, quindi Shakespeare Walk il primo giorno, Romeo e Juliet Experience con passeggiata il secondo giorno, tutto rigorosamente in diretta live, Covid Romeo il terzo giorno. Salutiamo anche Patrick nel frattempo che non certo. abbiamo salutato prima, Vero. e anche Gloria che non abbiamo salutato prima, Gloria Busti. E poi, scusa, Covid Romeo, che mi piace ricordarlo, una scrittura originale, una riscrittura originale del Romeo pensato però in tempo di Covid, quindi con una pandemia in arrivo. E poi abbiamo finito in bellezza perché abbiamo fatto vedere lo Shakespeare Interactive Museum come realtà, e abbiamo finito tutti assieme alla fine con una cena alla dogana, all'osteria Vecchia Dogana, cena che è stata ripresa dal vivo. Sì, l'Anna non è venuta perché ha partorito il giorno dopo. È vero, mi pare che c'era qualcuno. Mi sento tanto di venire a questa cena, Scusate, non mi sento tanto. bene, il giorno dopo arrivata. Esatto, è arrivata. Però eravamo, guarda, c'è già molto più, vedo che c'è. Sì, molto ma più. vedi che cominciamo a Abbiamo cominciato a usare la rifiorire. telecamera, il color rosso, il rossetto. Ma dove la vedete la rifioritura? C'è. Si sente. Avevo preso 8 kg perché era tornato il lievito. Cominciamo di nuovo a vivere il contatto, a vivere l'attività, a vivere il fare Shakespeare. Guarda, Vedi, Ciao, abbiamo Giulia imparato a Lorenzo. fare le riprese, vedi già rispetto al primo video. Tra l'altro, Soli, avevamo un fil rouge. Rouge, letteralmente rouge, è vero. Proprio il rosso tenevamo. Non la volontà perché le sovrapposizioni disturbano. Ah, grazie. Allora ci riferiscono da casa, grazie Anna, di parlare uno alla volta, perché se ci sovrapponiamo la cosa si miscola, perché la camera e il microfono è sempre questo qui piccolino. Esatto. Tu sei qui, noi ci siamo, io so che sei lì e grazie. Allora, no, arrivando a questo, mi piace pensare che poi torniamo pure a quello generale, bellissimi, sono fortissimi, sono stati davvero intensi. Eccolo qui, guardate, dal 15-20 giugno fino al 3 agosto, vuoto. Non avete più fatto niente, no? Hanno ricominciato le attività, le passeggiate shakespeariane di cui parleremo dopo, ciascuno di noi ha ricominciato a essere in presenza. E insomma, il Comune di Verona e il direttore artistico Mangolini, che saluto, e l'assessore Briani, hanno una proposta veramente importantissima per le realtà veronesi. Dicono: signori, il Teatro Romano ha una capienza limitatissima, abbiamo fondi limitatissimi, ma un giorno la vostra produzione può venire al Teatro Romano, e Casa Shakespeare va in scena il 3 agosto con un testo, Fake Shakespeare, che è una riscrittura di Andrea De Manico di Fake Otello nella prima parte e Fake Amleto nella seconda, un po' quello che consideravamo il nostro manifesto da lì a venire. Naturalmente 3 settimane di prove intense nelle quali ci confrontiamo con estrema, insomma, profondità, siamo di nuovo in presenza, diciamo che ogni settore aveva la sua componente professionale che lo seguiva, insomma arriviamo pronti al Teatro Romano, vero? Prontissimi, perché noi siamo arrivati pronti, e quelle che vedete qui sono le immagini della prova generale, e ringraziamo per questo Licia Massella anche, tra l'altro, che era presente quel giorno a farci delle foto splendide. La prova generale il giorno prima, in attesa del debutto del giorno dopo. Il grande debutto al Teatro Romano per Casa Shakespeare. Il problema è che, dato che ci sono questi cambiamenti climatici in atto in questo periodo, prevedevano nuvoloso per il giorno successivo, e allora si è deciso di decidere il 3 agosto cosa fare la sera. Il grosso problema è che nell'atto della giornata ci hanno, come dire, un po' mentito i previsori del clima. Cioè, piove, non piove. Non piove, non piove, guarda, fino alle 10:30 tranquilli che non c'è problema. 20 minuti dopo l'inizio dello spettacolo, il più grande fortunale della storia di Verona, che ha anticipato la tromba d'aria di 20 giorni dopo,
e noi abbiamo tipo il teatro romano è diventato da teatro La Fenice di Venezia, pieno di acqua. Esatto. E quindi non siamo riusciti a fare tutto lo spettacolo in attesa di, e quindi possiamo dire che ci siamo fermati a metà del primo atto e non siamo arrivati alla canzone di fine primo atto. E quindi adesso mi rifaccio alla faccia vostra, mi rifaccio e vi canto il pezzo Che avresti dovuto fare. che avrei dovuto fare al Teatro Romano, che ho scritto, di cui ho scritto musiche e il testo di Andrea Di Manincourt, e il pezzo a chiusura del primo atto faceva così. Circola, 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 questa è la danza del bla bla. Circola, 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 questa è la danza del bla bla. È una danza ricorrente per le anime decise, quelle che concretamente hanno fatto il loro giro, hanno scoperto le magagne, i malanni, gli altri danni, han ferite per il corpo, sono in via di guarigione, sono corpi inessenziali, ma sono forme sostanziali, disegni lacerati, tatuaggi per il mondo, sono richiami, un'allegria, o sussurri appena appena tra l'intrigo di foresta, un poco prima della luce, ballano, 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 corrono, corrono, gridano, già ma non finisce qua la danza del bla bla, già chissà che fine qua dove ti porterà. Ossigeno, ossigeno, ossigeno. Ossigeno, ossigeno, ossigeno. Ossigeno, ossigeno, ossigeno per queste anime del mondo. Ossigeno, ossigeno, ossigeno che respira tutto il mondo. Anche al buio in piena luce, quando viene definito il tuo ruolo malandrino, anche quello del santino, del mariuolo, il traditore o del santo protettore. C'è sto ballo in piena fregola che ti scalda tutto il cuore. C'è sta corsa per i prati come un ultimo traguardo, tra l'intrito di foresta, un poco prima della luce. Ballano, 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 corrono, gridano, già ma non finisce qua la danza del bla bla, già chissà che fine fa dove ti porterà. Grazie. Oggi per piacere Alessio che ci viene da piangere. Sì, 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 cioè, capito, alle 9 di sera arriva Mangolini e dice guarda l'omino della pioggia, metto tra 20 minuti piove. Ma noi andiamo in scena lo stesso. E ce la siamo presa tutta. E non avevamo portato lo shampoo, diamine. Ecco, diciamo che questo è un bello scossone, no? Per casa Shakespeare, infatti poi scoppa. Vedete che fino a settembre c'è un attimo di vuoto. Però, come si fa a star fermi, Anna? Non si può, ci rimettiamo in moto. Sì, è l'anno di Dante, dobbiamo prepararci per il 2021, il 700° di Dante, e lo facciamo anche qui coinvolgendo Giulia Cailotto e Andrea De Manico nella scrittura. Facciamo una trilogia, Inferno, Purgatorio e Paradiso, che chiamiamo Dante Connection, in cui assieme al testo dantesco introduciamo delle parti diciamo di drammaturgia contemporanea, e lo facciamo con in un luogo bellissimo, il Mura Festival, che quest'anno ha avuto una copertura davvero straordinaria. Parte comunque nel 2020, comincia a fare degli eventi, siamo nell'Orecchione, si chiama, un luogo davvero con un'atmosfera straordinaria, e possiamo far partire il video di Dante Connection del 24 settembre perché Anche questo. Cioè proprio, se non si era capito, c'era, il cielo diceva qualcosa, ci voleva dire qualcosa. Ci riproviamo dopo questo.
Anche Sara 40 ore di spettacolo. infinito con l'umidità che arrivava che Non credo che sai Che c'era i vogoni che entrava dai pantaloni, ciao. Va bene, ma è un segno. tutti distanziati, perché eravamo comunque tutti distaccati. Vedi come sei distanziato, cioè. No, ma è un segno, è un segno. Perché noi stavamo facendo un percorso di purificazione in realtà. Volevo dire un percorso di teatro online. Quindi il teatro dal vivo, non... No, aspetta, questo togliamolo subito. Ok. Cosa è successo? Ma scusate. Perché sai che salta il video su Ho capito, però è cosa è successo? Un'invasione di extracorpi. No. È l'algoritmo questo. Allora, no, diventa interessante perché era come dire, scusate, ma se state lavorando di teatro online, perché tornate a farlo in presenza? È bello in presenza e siamo contenti, ma continuate col vostro percorso. E quindi, insomma, dopo il secondo... Sì, ma perché dopo una settimana, i primi di ottobre, ci hanno richiuso. Esatto, infatti abbiamo preso il secondo sberlone perché abbiamo detto guarda che stanno per chiudere e quindi ci hanno chiusi di nuovo. Anche qui non era una chiusura diversa dall'altra, quindi abbiamo fatto partire un'altra modalità. Io adesso non so qui cosa ho caricato. Ah, abbiamo la nostra Anna qui. Guarda cosa c'è qui. Allora, il teatro fatto in casa e il teatro fuori dalla casa, per casa per noi era casa Shakespeare, sono stati 7 episodi, uno con i professionisti che agivano all'interno del teatro e andavano non solo a essere personaggi shakespeariani, ma anche a raccontare i lavori del teatro. E invece fuori dalla casa erano tutti i giovani di casa Shakespeare che si confrontavano con la storia di Giulietta Romeo, ma anche qui con una riscrittura. Allora, anche questo è stato interessante artisticamente perché ci ha dato lo stimolo per andare a confrontarci con il mondo del lavoro del teatro e raccontare, invece che dire adesso vi facciamo vedere cosa fa il tecnico e gli chiediamo qual è il suo lavoro, l'abbiamo invece poetizzato. Secondo noi, visto che siamo attori e non tecnici, credo che fosse il modo migliore per rendere omaggio a tutte le professionalità. Tu fai accoglienza, giusto? Sì, recente. Esatto, quindi a tutte le professionalità. Titania, scusa, esatto, Titania fa accoglienza. Cioè tutte le professionalità che stanno intorno al lavoro dell'attore, che è solo la punta dell'iceberg, ma appunto se non ci fosse Alessio qui, le luci resta spente e questo non parte, cioè è andato di fatto. Quindi tornando a noi, questo ci ha dato la possibilità di continuare il percorso e intanto era partito il progetto di streaming drama. Allora, noi ci abbiamo messo quasi un'ora per arrivare al fuoco poi di questo incontro, cioè raccontare cosa è stato e che strumenti ci ha offerto il progetto del Fondo Sociale Europeo, ma era necessario perché il progetto, che è stato approvato mi pare in luglio, luglio-agosto, è stato scritto in maggio, cioè è nato dall'esperienza del lockdown e questo è interessante perché uno dice, caspita, i fondi europei, dai, facciamo il bando, eccetera. Sì, ci vuole un percorso e soprattutto, se posso permettermi, per chi avesse intenzione di fare dei bandi europei, non cercare un'idea che si adatti al bando, ma trovare il bando che si adatta alla tua idea, perché sennò è difficile. Bandi europei poi sono anche quelli che passano attraverso la regione. È difficile avere la forza per essere accolti. E quindi insomma in questo periodo parte anche proprio il bando concreto dello streaming drama. Dove siamo arrivati? Al primo mettimi in pausa per piacere. No dai, lascia andare, di 4 minuti. Cerco di andare veloce perché qua i tempi sono un po' saltati, però dove siamo? Sono un po' emozionato. Al Merchant, alla prima. Allora, sì, dicevo, davvero, quello che vedete è il primo spettacolo che abbiamo fatto in versione streaming drama. Cioè, tutta l'esperienza che si è sviluppata in questo anno ci ha fatto capire che non potevamo riprendere il teatro dal vivo, che l'attore comunque doveva essere in relazione col pubblico, quindi vederci piccolini così su uno schermo così era inutile. E quindi abbiamo restituito un'immagine che non può funzionare in teatro, cioè
il controcampo, la controscena dell'attore che si autoriprende. E adesso, mentre ci prendiamo un tempo per questo merchant, allo stesso tempo ci prepariamo tecnicamente proprio a farvi vedere cosa succedeva, e questo lo facciamo con i prossimi 2 interventi. Chiamo però per il merchant Beatrice, perché anche qui 4 interpreti, no, 5 interpreti. Uno è importantissimo per me ed è quello che crea la situazione nella quale noi poi raccontiamo la nostra storia. Il tema dell'ebreo all'interno del Mercante di Venezia, che pure è una commedia, è così importante che non può essere tralasciato. E allora ho chiesto a Beatrice di essere con noi e crearci e condurci con la voce e con il suono in un mondo che ci fa riflettere al di fuori poi e oltre a quello che ci dice il testo di Shakespeare. Ti lascio il posto, grazie Beatrice, intanto ci prepariamo. Beh, questa diciamo è la voce della Shoah e canto questo Nigun che è un'invocazione, una preghiera. Vai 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 Grazie Beatrice, intanto noi entriamo con dei mezzi pericolosi e chiedo anche ad Anna di venire con noi e andare anzi in camerino a sistemarsi, perché io come al solito ho detto beh me lo metto io e invece no, è Anna che deve indossarlo. Esatto. E come vedete questa è stata il primo vero approccio con questi nuovi strumenti, che è stata l'idea fondamentale su cui è ruotato un po' tutto il nostro sistema. Qui davanti non c'era ancora, come vedete c'è una pancera che per l'epoca andava bene perché eravamo ingrassati tutti in pandemia, e la famosa asta da selfie, come dire. Qui davanti però all'epoca in cui facevamo ancora queste dirette avevamo i nostri cellulari, perché giustamente non avevamo ancora la potenzialità di poter acquisire poi quello che vi descriveremo più tardi. Posso permettermi? Devi. Anche perché l'idea è stata utilizziamo i fondi a disposizione nel momento in cui ha senso, cioè spendiamo bene. C'è la possibilità di usare i cellulari, sperimentiamo con quelli, ed è quello che abbiamo fatto fin dalla partenza. Adesso lascerei un attimo solo Andrea prima in scena. Anna, noi aspettiamo un attimo fuori ancora, perché dopo il mercante, che è quello che avete visto, lo spettacolo successivo è stato il Romeo e Juliet, ma invece di mandare appunto un estratto di quello spettacolo lì, lascerei ad Andrea all'infinito, fino all'infinito e oltre, no, ma adesso noi facciamo partire quella camera lì e quindi dovremmo vederti. Così vedete in diretta tutto quello che preparavamo prima di questi spettacoli. Questo è tutto il frutto del nostro lavoro. E allora imparavamo a utilizzare questa ripresa per fare quello che poi è diventato il nostro mestiere. Giulietta era lassù, tra l'altro, oggi sarà qui giù e non so,
Farai dal balcone dietro le mucche, magari, ti inquadrerò là. Va bene, Giulietta? Sì, sei la mia, vuoi essere la mia Giulietta? Ma guarda, io direi appunto... lo so, però, no, vieni qua, ragazza mia. È vero, scusa adesso incasino anche il nostro Alessio. Devo dire che nel frattempo Anna, che si era preparata per il terzo spettacolo di streaming che abbiamo fatto, giusto? Però poi con il proseguire del tempo è diventata anche la nostra Giulietta, giusto? Sì. Allora, noi facciamo un piccolo, non gliel'avevo detto, facciamo un piccolo lui fa il balcone, l'inizio del balcone, solo la tua battuta lo fai da là sopra. Va bene, vado. In autoripresa. Esatto. Ok. E succedevano cose del tipo, all'epoca ancora stavamo studiando le inquadrature e io vi farei vedere cosa succedeva. Sì. Perché riusciamo a mettere a ridare un attimo la camera 1, Alessio, che così lo facciamo vedere anche. No, lo riprendo io se vuoi. Ecco. Allora, per rendere l'idea che lei era sopra e io ero sotto, allora facevamo tutte queste cose molto creative. Ecco, guarda come si vede, che c'è anche lei lassù. Vedi? Ciao, ecco. Cioè, la scena del balcone, riesci a ridarmi la 2001 per piacere? Eccola qua, riusciamo a beccare, eccolo qua. Allora, eccolo qua. Questa è effettivamente la posizione di Romeo nella scena del balcone in streaming drama. Grazie, Alessio. Tra l'altro Soli era quella di Puck quando faceva... Certo, assolutamente. Sì, che sì. poi abbiamo ripreso anche. Eccolo qua. Prego signori, a voi. What light through yonder window breaks. It's the east, and Juliet is the sun. Arise, fair sun, and kill the envious moon, who's already sick and green with grief, but thou, her maid, art far more fair than she. Be not her maid, since she's envious. The vessel livery is already sick and green with grief, but thou art far more fair than she. Ma look, guarda come tocca il viso con la sua mano. Oh, potessi essere un guanto su quella mano così che potessi essere a fianco a quel viso. Parla ancora, mio angelo. Chiamami amore, mi sarò ribattezzato. Ecco, non sono più Romeo. E qui diciamo il dialogo continua con Giulietta che poi entra nella parte. Ciao, Giulietta. eccetera. dovevo Sì, accennare. a me mi sarebbe piaciuto. No, però è stato bellissimo, guarda. Credevo di non scusami, no, è sentire. che buttarti così all'improvviso, lo so, scusa. No, va bene. No, anche perché adesso passi addirittura a tutt'altro personaggio Ma tu non sai cosa ho preparato per... Io volevo fare Titania, non volevo fare tutto. Tu ti aspettavi tutto. Io mi aspettavo pure. Invece no. E allora io, guarda, da lì sei bellissima. Mi fai vedere com'è. Perfetta, guarda, con le maschere della... Ok, vai, è tuo. Il terzo spettacolo di streaming drama. Midsummer, Il Sogno del Teatro, Anna Belico, Spook e Titania, in questo caso è la nostra... I pray thee, gentle mortal, sing again. Mine ear is much enamored of thy note, so is my eye enthralled with thy shape, and thy fervor to force perforce doth move me to say and swear I love thee. Thou art as wise as thou art beautiful. Out of this wood do not desire to go. Thou
shall remain here, whether thou wilt or not. I am a spirit of no common rate. The summer still dead upon my state, and I do love thee, therefore go with me. I give thee fairies to attend upon thee. They shall fetch thee jewels from the deep, and I will purge thy mortal grossness so thou shalt fetch like an airy spirit. Go. Allora, grazie perché ci hanno anche fatto vedere cosa succede, che abbiamo due prospettive della stessa scena che possono addirittura triplicare. Quindi il vantaggio di questo strumento è, ovviamente, cercando di non dichiarare lo stick per la camera e la camera, e raccontarci, guarda, se provi a rimettere le due camere, sono lanciatissimi adesso, quindi eccoli qua. Vedete che abbiamo la prospettiva dell'attore e la prospettiva dell'attrice, e quindi questo diventa interessante perché ci permette un'immersione che in teatro naturalmente non possiamo avere, perché siamo fermi davanti a una sola delle stesse. Va bene, allora vi chiedo cortesemente di scendere, tralascerei, guarda, farei anche un salto perché avete già dichiarato e raccontato qual è stata un'importantissima evoluzione, cioè il fatto di utilizzare la camera con le due prospettive, che è quella che si poteva fare con Otello, però io a questo punto Otello lo salterei, anche perché nel frattempo succede, possiamo tornare alla nostra scaletta, Alessio, succede che finalmente prendo il Covid! Sì, ci sono riuscito! A marzo, cioè quando tutto stava riaprendo, sarà dentro 20 giorni chiuso in casa, che guarda, e questo ha provocato che tutta la fine della nostra rassegna slittasse di un mese, 2 mesi. È stato difficilissimo ritrovare le date. Tra parentesi, questa rassegna, che era appunto Abbiamo rapito William Shakespeare, prima rassegna in streaming drama, è nata proprio con l'obiettivo di studiare la tecnica streaming drama. Cioè, allora era un esperimento, chiedevamo al pubblico nostro fedele che ci segue sempre, di aiutarci a capire cosa andava bene, cosa andava male e a seguirci in questa evoluzione. Quindi già per esempio l'utilizzo dei cellulari in un certo modo anziché un altro, l'utilizzo delle luci, l'utilizzo dell'audio, guarda, i tecnici, io credo che abbiamo passato giornate intere a fare questa cosa qui, guarda, questa cosa qui, e a capire se era sincrono oppure no quando usi 5 videocamere contemporaneamente. Va bene, comunque insomma ci siamo riusciti, abbiamo fatto anche il primo spettacolo in streaming non proposto da noi ma richiesto da un'amministrazione comunale, quella di Caldiero, per marzo e donna. L'abbiamo fatto ovviamente in aprile a causa della mia malattia, però siamo riusciti a portarlo. Ciao Anna, intanto grazie di essere passata e di essere venuta a trovare. Nel prosieguo della nostra attività siamo arrivati appunto ad aprile, e anche qui lo streaming ci ha dato l'opportunità di creare una cosa per la prima volta straordinaria, e però chiedo al nostro Andrea Manganotto, che era il responsabile, il curatore e l'inventore di questa cosa, di farcela portare fuori. Spero di dire una cosa, Danna. Allora, la cosa fondamentale è stato che in questo periodo erano ripartiti anche i corsi con le scuole pubbliche di Verona e non solo, anche in tutta Italia erano ripartiti, ma c'era il grosso problema della contingentamento delle persone, e quindi non potevamo comunque eseguire questi corsi perché i ragazzi erano in didattica a distanza. Ci hanno chiesto di far partire un corso di teatro, solo che anche noi, vista l'esperienza e soprattutto il grande numero di allievi, abbiamo deciso, io in particolare ho deciso di cambiare un po' prospettiva a questi ragazzi, e allora è partito un progetto con il liceo Fracastoro di Verona, e quello che una volta veniva chiamato rapporto scuola-lavoro è diventato, ora si chiama PCTO, e allora mi sono inventato una modalità nuova. Ho detto, dato che i ragazzi adesso stanno vedendo molte più cose, invece di fargli fare uno spettacolo in un formato magari più complicato, perché non potevano accedere alla versione streaming drama ma poteva essere solo online, allora ho detto,
passiamo all'organizzazione di un evento. E devo dire che tutto quello che è successo grazie alle ragazze e ai ragazzi che hanno seguito questo corso è stato emozionante, perché siamo arrivati a questo congresso ideato completamente dalle ragazze e dai ragazzi. Io mi sono solo messo a disposizione per curarne il collegamento, fare da collante a tutto ciò che è successo. Il titolo, le immagini, l'immagine disegnata che vedete in locandina in secondo piano, l'ideazione, il contatto con i vari professionisti che sono intervenuti è stato tutto frutto delle ragazze e dei ragazzi. È stata una cosa meravigliosa, perché potete vedere anche solo il titolo "E se Shakespeare fosse donna", perché era tutto incentrato sulla coscienza femminile, ovvero tutti gli interventi che sono stati fatti, e sono stati tantissimi, perché la mattinata è durata circa, questo congresso, 4 ore e qualcosa continuative, e disponibile per classi, persone, privati, pubblici, eccetera. Ha visto partecipazione da parte di ospiti persino dalla Russia, dall'Inghilterra, ma abbiamo avuto anche dei grandissimi professionisti. I ragazzi hanno contattato un primario di Verona, 2 avvocate, la direttrice di Telefono Rosa o la direttrice del Musalab di Verona, e ognuno di loro ha portato la sua testimonianza a proposito della donna, della figura della donna, e tutto questo collegato, e qui entra anche l'aspetto teatrale che poi abbiamo portato avanti, collegato ogni argomento ad un personaggio shakespeariano, e quindi abbiamo dato un po' la nostra impronta di casa Shakespeare anche con i ragazzi. Sono state 4 ore intense, abbiamo affrontato degli argomenti molto intensi, e questi argomenti, lo sottolineo ancora, sono stati richiesti dalle ragazze, dai ragazzi. Io non ho messo becco. Io ho solo favorito questa cosa assieme a Solimano e a casa Shakespeare, e abbiamo trattato della violenza nei confronti delle donne, dello stalking, del catcalling, del body shaming, della violenza anche di genere, femminile, maschile, LGBT, affrontato assieme a tutti questi esperti. Sono state 4 ore meravigliose, che se avessimo potuto far vedere all'universo mondo l'avremmo fatto, perché sono state dette anche da parte dei ragazzi delle cose molto toccanti, e noi siamo veramente convinti che anche questa modalità, e dopo Solimano vi parlerà dell'evoluzione di tutta questa modalità in streaming che stiamo ancora perseguendo, confidiamo che un congresso come questo, gestito dalle ragazze e dai ragazzi, possa trovare un futuro a breve termine, e magari davvero essere anche supportato addirittura a livello nazionale. Noi ci stiamo sperando e ci stiamo anche lavorando, perché sul serio abbiamo scoperto, ed è stata una piacevole scoperta, che dopo un lockdown intero le ragazze e i ragazzi, i giovani, non hanno mollato, hanno ancora più voglia di parlare, di argomentare ciò che sentono e di vivere tutto ciò che gli viene richiesto. Quindi siamo veramente speranzosi che questo possa trovare ulteriore luce, magari ospitandoci anche in posti molto più ampi, sia dal vivo che in streaming. Pensate, questo è nato da un'esigenza, quella di non poter fare la formazione in presenza. Ciao, intanto è arrivato Andrea De Manico, il nostro direttore artistico, reduce da uno spettacolo. Sì, speriamo sia andato molto bene. Allora, Shakespeare Week incentrata sui ragazzi. Questo era il laboratorio, la formazione che ha proposto all'interno di una scuola, mentre invece Casa Shakespeare ha fatto un altro tipo di formazione, vero? Adesso presentiamo un pezzettino. Sì, ci racconti anche di cosa stiamo parlando, io non ho accennato a niente. Esatto, e abbiamo provato a mettere in scena questo spettacolo, la cui regia è stata totalmente pensata solo per lo streaming, anche solo una regia di Sabrina Mudenini, prove, allestimento, scelte, scenografia digitale,
quella che vedete dietro, elaborata anche assieme a loro, però scelta da Sabrina Modellini, che ha curato i giovani di casa Shakespeare, un progetto con il quale stiamo cercando di avvicinare alla professione, alla professionalità dei ragazzi che magari stanno finendo le scuole superiori o le stanno facendo, che stanno per approcciarsi alle accademie e così via. Tra questi c'è anche Giovanni, che è qui con noi, l'abbiamo visto prima all'inizio, adesso decidiamo di prendere posto vicino a Sabrina e io mi sposto invece. Facciamo vedere magari un pezzettino, questa cosa che ci premeva dire, esatto, era che proprio è stata proprio pensata, si evolve sempre di più la tecnologia azzurra, dagli sfondi neri abbiamo cominciato a pensare a tutti gli sfondi virtuali, abbiamo imparato ad usarli e non sapevamo nemmeno se stiamo metterci poi nomi sotto, a cambiarci appunto, a cambiare lo sfondo dietro. Abbiamo preso un colore, abbiamo preso l'azzurro per tutti, un elemento azzurro per tutti, visto che insomma, l'azzurro è il colore che contraddistingue casa Shakespeare. Abbiamo pensato una regia direttamente fatta a distanza, cioè, e poi mandata, diciamo, messa in scena, diciamo così, a distanza, una regia solamente streaming, ma un attimo più dinamica rispetto alle regie precedenti. E possiamo fare un pezzettino, giusto, di questo pezzettino qui, che è questo qui, perché parla con il team. Partiva con il team, che era la Marta, che comunque non c'è, che partiva comunque così. La madama è cotta, a continuo è cotta. Stasera, signori miei, il vostro kin si farà, avrà, io come posso esprimermi senza essere volgare? Otterrà la concessione delle grazie. Anzi no, questo è troppo antiquato. Avrà accesso alla zona... No, questo è troppo tecnico, sembra un geometra. Insomma, ecco, stasera il vostro kin esplorerà le foreste dei sensi. No, questo invece mi sembrava Salgado. Insomma, avete inteso, no? Allora, mi fanno fare la parte di Proteo nei Due Gentiluomini di Verona. Sinceramente è una parte che a me non piace. Io vorrei fare Valentino, o al limite vorrei fare Schizzo. Ecco, magari voi non sapete nemmeno che pezzo è. Perché vedete, il bardo proprio all'inizio non aveva proprio una mano perfetta. Quando ho scritto questo pezzo, insomma, c'erano un po' di errori, di incongruenze, ciambetta, per carità, ma non certo la magnifica armonia di cose che scrisse dopo. Però c'è qualcosa che io amo nei Due Gentiluomini di Verona. Sa che sono un po' incompiuti, sono un po' greci, diciamo Achille ed Ettore. Comunque, per capirsi, la vicenda comincia così. Il giovane Valentino non vuole più stare nella provincia e finire per pensarsi un signorotto di campagna senza cultura, poco raffinato, e quindi se ne va a Milano in cerca di fortuna. Beh, dai, non c'è male per essere una stanza d'albergo, va bene. Pronto? Ah, buonasera, sì. No, ci sono la TV. Come in quarantena? Ma scusi, ma fino a quando? Ma io domani ho un colloquio di lavoro e poi devo tornare a casa, insomma, c'è mia madre che mi aspetta. Che cosa vuol dire che Ho capito, le spese le pagate voi. Ma non mi interessa, il problema è un altro. Ma come? Ma sì, capisco che non sia colpa sua, ma... Va bene. Ok, mi calmo. Senta, qui la stanza cade a pezzi. Cosa mi faccio io per colazione? In camera devo fare colazione. Ok. E potete anche portarmi la cena di stasera? No, faccia lei, va bene. Per carità, va bene, grazie. Grazie. Qua da solo per tutto questo tempo, chiuso in quarantena. Che diavolo posso... Aspetta, e questo che è? Questo... Ecco, è quell'altro che mi chiama. Pronto? Ciao stronzo, come va? Come va? Ma che sono bloccato nella camera d'albergo, porca miseriaccia! Bloccato da che cosa? Non proprio. Ma TV ce l'hai a casa? Il presidente? C'è l'epidemia! Boh, sì, ho visto ieri, ma vabbè, non succede niente, è un po' più di un'influenza, no?
Sei un cretino. Siamo in quarantena, tutti! E quindi io devo restare qui e non posso nemmeno fare il colloquio domani mattina. Oh, che sfiga! E adesso? E niente, resto qui. Stasera mi danno la cena, domani vedremo cosa fare. Che sfiga, eh? Dai, fammi mettere giù, dai, che disfo il bagaglio e chiamo mia madre. Fai il bravo, saluta Giulia. Certo, tranquillo, si risolverà tutto. Oh, ma cos'è sta roba? Cos'è sta roba? Cosa? Chi è che parla? Chi ha parlato? Ma sono qui, dentro la TV, guardate! Oh, ma quello è Kim. Kim? È l'attore inglese, quello famoso, ma è morto 2 secoli fa. Ma intanto ti calmi perché io sono immortale. Beh, sulle scene si intende sono immortale. Visto che nella vita... Vabbè, lasciamo perdere. Ma cosa avete fatto? Mi state rovinando un pezzo di teatro di Shakespeare. Fatto perdere l'occasione di andare in scena per parlare al cuore ed altre anatomiche parti di Madame. Insomma, e basta questo, Ma di che minchia va? Ah, senti cosa, noi qua siamo inguaiati, ok? Sì, quarantena, colloquio, insomma un casino. E poi lui vuole andare via dalla provincia perché sai la grande città, cazzi e mazzi, bla bla bla. E io non vorrei perché insomma è un amico, mi piace che sia vicino per fare le nostre cose, no? Andare in giro, andare in città, fare un po' di casino. Come da provinciale, ok? Sì, da provinciale, a me piacciono un sacco. Senta, signor Keane, noi non sappiamo com'è comparsa dalla TV, non sappiamo com'è che ci parla e non capiamo perché lei ci risponde pure a tono. Deve essere uno scherzo, secondo me è tutto uno scherzo del clima teso per la quarantena, Ora spengo la TV e lei si attacca. No, ma in caso, Proteo, guarda che io qui ci voglio restare, sono 150 km, verrai a fare un salto tu, però fare un salto io, che sarà mai mica in Cina, no? no, aspetta, ragazzi! Grazie. Guarda, finita qua. Allora, intanto, mentre loro stavano interpretando questo estratto, Esatto. vedete, qui erano davvero ognuno a casa sua, io ne ho approfittato per far vedere un altro utilizzo di questo strumento, cioè il fatto che la camera, l'aveva già fatto anche Andrea precedentemente, non viene usata solo verso di noi, ma può essere anche girata verso l'esterno. Ecco che allora diventiamo da auto-operatori a operatori, cioè ci mettiamo al servizio dell'altro o al servizio della situazione scenica. E anche questo è molto forte perché ci riporta a una modalità che fino adesso non era stata utilizzata. Grazie. La scaletta giusto da sapere dove siamo. Va bene, ma adesso stiamo arrivando veramente a grandi balzi al finale perché sempre all'interno stiamo raccontando ovvero come abbiamo sviluppato questa tecnica. L'estate è il momento in cui si ritorna in presenza, l'abbiamo fatto molto volentieri tutti quanti, puoi far partire intanto sia passeggiate dantesche che passeggiate shakespeariane. L'abbiamo fatto riprendendo anche una modalità, ecco questo è interessante, che siamo andati in una ricerca di qualcosa di nuovo, ma abbiamo continuato un percorso. Nel tornare al rapporto con le persone abbiamo scelto le passeggiate, cioè il fatto di essere in estremo contatto con le persone, e mi piace ricordare nel 2016, quando è nata Casa Shakespeare come realtà che faceva Shakespeare in lingua inglese e in italiano, e gli spettacoli erano itineranti all'interno di grandi palazzi, di castelli o di situazioni straordinarie, e con appunto lo Shakespeare in Veneto inventato da Casa Shakespeare e da Ornella Naccari, però appunto abbiamo ripreso un contatto estremamente intenso. Ecco, in questo caso anche appunto con Ornella Naccari a Venezia abbiamo ripreso le passeggiate con Otello e Iago, e lo facciamo sempre con un percorso che mescola il territorio alla parte più artistica. E ecco, anche questo è stato un ritornare, riprenderci il rapporto con le persone e intanto affinare quello che erano proprio i materiali. Come avete visto, adesso usiamo le GoPro, non usiamo più i cellulari, la qualità è un'altra. Utilizzare 5 GoPro contemporaneamente all'interno di uno spazio scenico non è cosa semplicissima, i nostri tecnici hanno dovuto fare un lavoro enorme sia per il video che per l'audio, e quindi è stato necessario elaborare una regia video apposta. Usiamo una che poi è gratuita, no Alessio? Poi OBS si può scaricare da internet e che ci permetteva di mettere assieme
le GoPro e farle uscire contemporaneamente in una piattaforma che per noi è la piattaforma che abbiamo scelto, cioè la piattaforma Zoom, quella che ci restituisce a livello virtuale una consapevolezza di essere assieme a partecipare a un evento, forse di più di altre. E mi piace specificare poi il Zoom Meeting, per chi conosce, rispetto a Zoom Webinar, che è più un guardare da fuori dalla finestra, o perlomeno con un vetro davanti. E nello stesso tempo però mi piace dire che abbiamo usato la nostra estate anche per ottenere il marchio europeo, quindi dall'estate 2021 Streaming Drama è un marchio riconosciuto e tutelato in tutta l'Unione Europea, e anche questo insomma è stato abbastanza importante. Va bene, l'estate poi è proseguita con i ritratti danteschi, anche questo è stato un lavoro importante che ci ha portato a riprendere il contatto con la scrittura scenica, con il rapporto con il pubblico, e in questo caso appunto abbiamo utilizzato il percorso che c'era già nelle passeggiate e Andrea De Manicor l'ha rielaborato in un racconto che ci permettesse di raccontare davvero le anime dantesche, le anime che Dante incontra, e questo ci ha permesso proprio di andare ad incontrare altri pubblici, altre persone, di entrare in relazione con altri. L'abbiamo fatto a Ostiglia, con altri ambienti, l'abbiamo fatto ieri sera a Vicenza, e quindi ecco sì, questo mi piace, ecco, ci tenevo a far vedere questa immagine perché grazie Torrini, grazie. Riusciamo a rifarlo? Ok, sì, sono 40 secondi. No, mi piace perché è grazie a Mura Festival che abbiamo ottenuto una continuità in questo percorso, e Mura Festival è stato un evento straordinario per la durata e per l'intensità. Siamo davvero felici di essere stati parte, e quindi ringrazio gli organizzatori, Alessandra in primis, per averci coinvolto. L'incontro con il territorio è anche quello, in questo periodo di riuscita, ecco, forse un'opportunità ce l'abbiamo nuova, è quella di ricostruire il rapporto con il territorio. E noi artisticamente l'abbiamo fatto non andando a impiantare il nostro spettacolo, la nostra produzione all'interno di un ambiente, ma siamo andati a vedere cosa c'è nell'ambiente. Fatalità. Appunto, lo rimandi un attimo, lo so che magari metti in pausa i ritratti danteschi, scusa Alessio, perché anche questo è altrettanto importante. Bastioni in scena è nei Bastioni, e Bastioni Licia, che poi è qui vicino a me, vieni un attimo, ha fatto, dai, tanto ormai abbiamo sforato, ma taglio qualcos'altro dopo. Ha fatto una cosa bellissima, no? Cioè, in questo io ho usato un termine adesso, ricostruire. Ecco, c'era qualcosa che si era distrutto, no? A livello di rapporti e relazioni, ma anche qualcosa di fisico che si era distrutto. L'aveva citato Andrea quando abbiamo parlato del fake Shakespeare, no? Cosa è successo? C'è stato un muffaggio devastante che ha fatto crollare. 20 giorni dopo, al 3 agosto, precisamente il 23. Il 23 agosto 2020. Esatto. E ci ha permesso di recuperare il tema del rispetto dell'ambiente, il tema ecologico, quello dell'arte, che ci permette con la nostra creatività di dare nuova vita ad un disastro, a ciò che è stato penalizzato da un disastro ambientale. In questo caso tutti gli alberi che erano stati viventi a Verona a causa di questo temporale. Poi adesso far vedere, ci sono delle immagini che mostrano cosa è venuto fuori, e magari blocchi su quelle. Abbiamo contattato appunto il Comune di Verona, l'assessore Tofali, che in quel periodo stava mettendo a punto questo grande progetto del Mura Festival insieme all'assessore Zavarise, che grazie a Damia ha recuperato questi enormi tronchi e li ha portati in un semicerchio nel Bastione del San Zeno, una cornice straordinaria nel cuore di Verona, verde, un polmone verde.
A noi, Galleria Massella, è spettato il compito di contattare gli artisti, 11 scultori per 11 enormi tronchi. Sono stati assegnati dal 30 giugno al 4 luglio del 2021 hanno realizzato in un simposio di scultura 11 sculture meravigliose. Ecco, voi le avete interpretate, Casa Shakespeare li ha interpretate. E allora adesso possiamo vedere questa immagine, visto che abbiamo chiesto a Sabrina... Sabrina... volessi scivolare No, stiamo lì e diamo invece appunto, lasciamo a livello interpretativo a Sabrina di dare voce a una delle anime shakespeariane. Scusa, delle anime dantesche. Ho descritti su pezzettino di piede per me. Dopo che tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, ricordati di me che son la via. Siena mi fe, dispecie mi marenna, salsi colui che n'anellata pria, disposando m'avea con la sua gemma. Cioè, io dovrei pentirmi. Non ho un momento perché le notizie non sono mica arrivate corrette. Io sono stata presa a tradimento. Come quella là, la che ha parlato prima di me. Io parlo nello stesso modo, con la stessa bocca, con la stessa forza. Noi siamo state offerte, senza che nemmeno ce lo rendessimo conto. Forse dovrebbe cominciare da lì il ricordo. E poi magari capita nella vita che, non so, uno sguardo, un sospiro. Ma come state bene, signora, questa sera? Ma ci andano dei pensieri, no? Che poi magari sono solo dei pensieri. Però magari qualcuno ne approfitta, ti addita e dice: ma guarda quella lì, che se la fa con quello e anche con quell'altro. E io dovrei pentirmi. Ma dov'è finito Nello De Pannocchieschi? L'uomo che mi aveva fatto una promessa di fedeltà. Dov'è finito Nello De Pannocchieschi, mio marito, il satrapo, che ha insozzato il mio letto pretendendo le mie cosce e le mie gambe? Sì, perché io posso, se voglio, da questo posto qui, parlare di carnalità. Io posso, se voglio, da questo posto qui, accusare Nello De Pannocchieschi, che prima mi infilò un anello al dito e poi mi buttò giù, ma letteralmente giù, dalla finestra del suo castello nel prato, per sposare un'altra. Non ci sarebbe nemmeno stato bisogno di denunciare l'incidente, perché a quel tempo le cose andavano così. Questo è il ricordo di me che più mi brucia. Ecco, se dovessi pentirmi di qualcosa in un solo momento di questa infinita eternità, dimenticarmi anche per un solo giorno di me. Io non voglio che accada, non voglio lasciarlo accadere. E allora Siena mi fe, dispecie mi marenna. Io non voglio che ti dimentichi, mai. E allora provaci, dai, provaci, sospira con me. Siena mi fe, dispecie mi marenna. Stasera l'abbiamo fatto in una situazione. Sì, ci siamo reinventati. Ci siamo reinventati quest'anno. Allora, sì, questo vedete la data qui, c'è scritto 8 agosto perché naturalmente l'abbiamo fatto più volte. Ha debuttato il 19 giugno nella sede dell'ECS a Forte Gisella. E infatti adesso sembra che quindi ci sia un salto indietro, ma
è da lì che è partito. Perché poi l'estate l'abbiamo vissuta davvero pienamente e questa volta sì abbiamo messo insieme la presenza dal vivo e lo streaming. E abbiamo fatto anche quello con un progetto che era nato, pensate, nel 2013. Giulietta Romeo Relive. Ciao Giulia, intanto Giulia Cagliotto è arrivata anche lei assieme ad Andrea Manganotto, poi gli facciamo Le Manico, scusa, vabbè. Comincio a essere un po' stanco, però va bene. E Giovanni, hai voglia di venire un attimo? Perché facciamo partire, Alessio, il Giulietta Romeo Relive, scusami, Giulia Summerfest Relive, sì, eccolo qua. Guarda, questo è, vediamo se... cosa che ci fa vedere, non so. Eccolo qua, guarda, sempre questa faccia. Sempre lui. Cambia, però eccolo qua, guardate. Allora, questo è una follia perché si chiama Giulietta Romeo Relive, è la rievocazione storica teatrale delle scene immaginate, non stiamo parlando però di realtà, nei luoghi immaginati, quelli che ci siamo inventati, siano le varie case di Giulietta Romeo, eccetera, eccetera, fatte con un gruppo di giovani, studenti, neodiplomati, già diplomati, quasi diplomati, eccetera, un gruppo di ragazzi e che per 5 giorni vivono questa avventura negli orari in cui è stata immaginata dall'autore. Quindi qui siamo all'alba, un po' dopo, perché al cortile di Giulietta non si può entrare all'alba, ma abbiamo fatto anche dei pezzi alle 5 del mattino, giusto? Me lo ricordo? Già. Certo. Ecco, sì, è tutto presente. Sì. Allora, Giovanni, io giusto per restare nella cosa più classica possibile, siamo al balcone di Giulietta, lì c'è la tetta toccata e a te toccava invece fare Romeo. Quindi se ci fai un estratto del monologo iniziale, perché Giovanni ha avuto la fortuna o la sfortuna, no, guarda, non lo so. Alla fine. No, alla fine, alla tomba. Ah, ok, va bene, allora mi va bene, tanto io continuo a parlare. Perché la fine in realtà è l'inizio. Ah, ok. No, perché ha avuto la fortuna della vita. Esatto. Ha avuto la fortuna o la sfortuna di essere 2 volte Romeo in 2 edizioni successive di Giulietta Romeo Relive. Lo lasciamo, creiamo anche l'atmosfera anche con le luci che... È la morte questa. È la morte, È la sì, allora... È lei, è per forza alla fine. È la fine, sì, ok. Qui giace Giulietta e la sua bellezza trasforma questo sepolcro in una sala festosa e piena di luce. Mio amore, mia vita, la morte che ha succhiato il miele del tuo respiro nulla ha potuto su di te, no, tu non sei vinta. Lo stendardo della bellezza è ancora rosso vivo sulle tue labbra, sulle tue guance. Dolce Giulietta, come fai a essere ancora così bella? Devo forse credere che anche l'incorporea morte sia innamorata di te e che lo sterile mostro aborrito ti tenga qui come sua amante. Per paura che sia così, io resterò per sempre qui con te e mai lascerò questo palazzo di notte buia. Qui resterò con i vermi che sono tuoi servitori. Qui avrò il mio eterno riposo e scuoterò il gioco di stelle funeste da questa carne stanca di come va il mondo oggi. Occhi, guardatela per l'ultima volta. Braccia, stringetela nell'ultimo abbraccio. E labbra, voi porte del respiro, concludete con un onesto bacio un contratto eterno con la morte che tutto divora. Vieni, guida amara. E tu, pilota disperato, scaglia veloce contro gli scogli ribollenti la tua stanca nave nauseata dal mare. Al mio amore, onesto speziale, la tua medicina è rapida, così, con un bacio, muori. Grazie Giovanni, che vedete qui senza barba, contemporanea. Esatto. Era un altro. 14 anni fa. Allora, avete visto anche nello sfondo questo banner giallo con scritto Giulia Summerfest, il nostro incontro estivo, diciamo, il nostro festival estivo. Lo facciamo da qualche anno in Riva all'Adige, alla dogana d'acqua, ex dogana d'acqua, e
quest'anno abbiamo fatto tante cose, adesso non so neanche, guarda il video, se sono riuscito a caricare qualcosa di inerente, ma va bene, proviamo a vedere, no, quello sotto, guarda, esatto, perché c'era dentro un po' di roba, credo che sia sempre, va bene, qualcosa, sempre Giulietta Romeo Real Life, va bene, lo lasciamo andare pure nello sfondo. Invece abbiamo recuperato la Dante Connection, ne abbiamo parlato, vi ho fatto vedere poi sotto l'acqua, e invece quest'anno l'abbiamo fatto sopra l'acqua, l'abbiamo fatto in riva all'Adige, è stato bellissimo, davvero, abbiamo fatto Inferno, Purgatorio e Paradiso, 3 ore di spettacolo con l'Adige come sfondo, e appunto tra gli interpreti c'erano naturalmente i nostri autori, una di la Giulia Cagliotto, che ti invito a venire sul palco con noi. C'è un applauso, è venuta, abbiamo fatto spettacolo, si è struccata, cambiata, poi messo la track, pronta. Così, bisogna fare così. Eccola qua, pronta, insomma, perché gli attori sono un po' così, riescono a cambiare, appoggia pure, occupa, eccetera. Allora, 2 parole per dirci cos'è la Dante Connection, come è nato, diciamo, la scrittura, e poi ti ascoltiamo. Allora, la Dante Connection appunto nasce come una riflessione attorno alla commedia. Non so se Andrea vuole, ne parlo io volentieri per entrambi. Allora, è stata un'idea di Andrea De Manicor di andare a aprire link attorno a quelle che erano l'inferno, il purgatorio e il paradiso dantesco. La cosa che ho trovato molto bello, e vado un attimino fuori tema ma poi ci rientro, è il fatto che si trattava di un progetto, di un'idea di Andrea De Manicor, a cui dopo che abbiamo fatto la prima lettura dell'inferno, a cui io mi sono avvicinata e ho chiesto: posso scrivere insieme a te? Essendo questa casa, in una casa ognuno mette il proprio contributo, e Andrea De Manicor, essendo mio coinquilino in casa Shakespeare, siamo tutti coinquilini in casa Shakespeare, mi ha detto: certo, scriviamolo insieme. E quindi io poi sono entrata come autrice in Purgatorio e Paradiso. Cos'è? Dante è stupendo, ci piace tantissimo, ma cosa ci racconta a noi adesso Dante? Che cosa ci può dire a noi centinaia di anni dopo? Bene, allora siamo andati a interrogare il poeta rispetto a quelle che sono alcune domande nostre in questo momento pandemico. E che cosa ci ha risposto Dante? Sono state tutta una serie di link, di monologhi, di dialoghi, di personaggi che sono arrivati a parlarci, a me e a Andrea. Poi non so se Andrea vorrà dire qualcos'altro. E qui vi porto direttamente in paradiso, saltiamo l'inferno e il purgatorio, visto che abbiamo purgato abbastanza negli ultimi mesi, quindi andiamo direttamente al paradiso, perché insomma assolutamente a un certo punto, vero ragazzi, pure un po' il paradiso, vero? Allora, noi qui siamo appunto in paradiso, e cosa succede? Arriva il nostro Dante, arriva e chiede alle anime, Piccarda in questo caso, gli chiede: ma senti, voi siete qua tutti molto contenti, Dante li vede particolarmente contenti, immaginate i cherubini che cantano, che rubano, fanno le loro cose, e gli chiede appunto: ma voi siete però i cherubini sapete, no, come è fatto più o meno la geometria del paradiso, avete presente lo stadio? Ecco, è una cosa simile, praticamente ci sono questi come si chiama lo stadio, ragazzi? Cioè, le curve, esatto, la curva, grazie. Sono le curve, lei da Dante va da questa anima della curva, e gli chiede: ma senti, tu sei nelle anime quelle più lontane dal primo immobile, dal grande fuoco, dalla grande... E voi non vi dispiace? Vorreste stare un pochino più vicini per vedere meglio, avere una migliore vista di tutta l'azione che si fa nel primo immobile? E la Piccarda gli dice: ma no, e questa è proprio l'essenza del paradiso, perché dice: ma no, noi stiamo bene esattamente dove siamo, perché cos'è che ci racconta Piccarda? Cos'è essere in paradiso? È sfruttare, adesso è anche brutto mettere, ma sfruttare al massimo quello che hai, dove sei, fare il meglio che puoi dove sei, con quello che hai, ed essere felice di quello che hai.
Ok? Questo ci racconta la Piccarda. E quindi da questo scambio che Dante ha, chiaramente in terzine ce l'ha, vero? Io adesso ve l'ho fatto in prosa, che non potevo proprio farvi un'improvvisazione in terzine, ancora non riuscivo, ma per il prossimo stemigramma ve lo preparerò. È uscito questo canto, in Paradiso abbiamo scritto un sacco di canti, vero De Manico? E per in Paradiso si canta. E questo si chiama il canto del costruire. E questo io chiedo al maestro Manganotto di farmi un sottofondo cherubino. Vabbè, l'ho cantato. Canto del costruire. Chetati, anima mia, ti sei chetata ed è ora. Sono tuoi questi spazi liberi per danzare in festoso volo, sono tuoi questi suoni e canti, questi boati d'allegria, sono tuoi tutti i sorrisi e le risate leggere. Lo senti questo suono? È il suono della vittoria. È questo il tempo di festeggiare la tua vita. Quanto dura la festa per sempre? Quanto dura per sempre? A volte è solo un momento, ed è quel momento perfetto. Vuoi di più, desidera di più, consuma, sbrana, pretendi, ottieni, consuma, consuma. Non vi ascolto più, non esistete più. Sono qui. Sono io e sono contenta. E sorrido a voi, appollaiati sui pezzi che vi affannate a voler tenere insieme mentre tirate il collo per guardare cosa hanno gli altri come oche da foie gras, mentre tirate il collo nella pretesa di avere di più di cose, di cosa non sapete, di più per non rompervi dentro. Sorrido a voi, che appollaiati sul muretto dell'invidia aspettate che cada, voi che non fate niente ma lo fareste sempre meglio, voi che non vi siete rotti dentro, che vi siete tenuti saldamente tutti insieme come un muro, voi che non vi siete persi e allora avete perso l'unica strada per salire dentro. Io sono qui, sono io e sono contenta. Che tutto questo salire è stato fatto nelle mie scarpe e solo io so davvero quante sono state strette. E se ho dovuto rinunciare alla perfezione che solo voi con le vostre mani riposate attendete, se non ho saputo raggiungere quella vetta così alta per permettervi di sognare e invidiare ancora, ma ho trovato un posto che andava bene per me e solo per me, qui, ora, quassù, che voi vi ostinate a chiamare qua giù, in basso, l'ultimo, lontano, perché non sapete ascoltare i canti, i canti. La mia perfezione è qui terminata la mia salita, qui è la mia vittoria, qui si compie la mia vocazione. Qui è il mio tutto intero canto del costruire, passo passo, felicità. Grazie mille. Giulia, naturalmente l'avete vista in video all'inizio, è stata una dei primi interpreti dello streaming drama. Abbiamo fatto vedere il Merchant che ha fatto partire tutto questo esperimento e poi naturalmente stiamo cercando di proseguire, stiamo proseguendo e ecco, questa carrellata è servita proprio a raccontare questo, a raccontare come
da un'idea, da una difficoltà, abbiamo elaborato qualcosa che ci ha portato ad altro, e sperando che sia naturalmente che possa servire anche a qualcun altro. Non voglio adesso Shakespeare Interactive Museum, l'abbiamo già fatto, eccetera. Adesso ci sono solo due chicche che non potevo fare a meno di regalare a chi ci sta guardando online o anche gli spettatori qui, perché a me piace ogni volta. Siamo scesi in strada, no? Abbiamo fatto le passeggiate, poi è nata questa cosa di shake spritzer o shake market, riusciamo ad andarli adesso intanto alle nostre spalle, e praticamente un'iniziativa per promuovere le attività commerciali che erano in difficoltà. L'assessore al commercio, all'assessore Toffoli, prima era l'assessore Briani alla cultura che ci ha sostenuto nelle altre iniziative, qui l'assessore Toffoli ha detto andate e fate teatro in strada. È nato lo Shake Spritz, estratti shakespeariani grazie alle genialate di tutti quanti gli interpreti di casa Shakespeare, e poi è diventato anche Shake Market. Siamo andati all'unico mercato coperto della città e noi allo scoperto abbiamo fatto un piccolo pezzo, quindi noi lasciamo pure andare questo, però chi chiamo vicino a me la Beatrice Zuin, perché signore e signori, noi stiamo facendo uno spettacolo che abbiamo chiamato gli attori da Roma, pensate, cioè il mercato che eravamo zero e noi qua, invece gli attori di casa Shakespeare no, li abbiamo chiamati da Roma. Non ci sono. No, aspetta, come non ci sono gli attori? Ho fatto 2 ore che sono qua a aspettare. Hanno appena detto per radio che sono fermi, cioè tutto il GRA. Il grande raccordo anulare bloccato. Tutto bloccato, e hanno detto per radio in mezzo ci sono gli attori disperati, ma sono fermi lì, non vengono. Va bene, lo facciamo lo stesso, solo bisogna trovare una Giulietta. E chi fa Giulietta? Chi la fa? L'aspetti? Allora, chi fa Giulietta? Le ragazze, eccetera. Allora, chi la fa? Aspetta. Così si fa e così si aspetta, la fai tu. Olè. Ciao, sono Giulietta. Quale luce irrompe dalla finestra? Che sono morta. No, cioè, sono viva, ma per raccontare come sono morta. Cioè, sono morta, ma sono viva. E come sono morta? È successo tanti anni fa, era una domenica di luglio, me lo ricordo ancora, e stavo uscendo e poi insomma è arrivata la mia mamma, mi ha coinvolto, eccetera. Insomma, poi abbiamo fatto una festa, ho conosciuto uno che si chiamava, non sapevo neanche come si chiamava, si è messo a ballare con me, ci siamo anche baciati, ma chi è? Aiutami mami, chi è? Ma come chi è quello? Quello è Robeo Bondecchi, e tu sei una Gabuleti. Gabuleti e Bondecchi si odiano da sempre, un attimo, da sempre e per sempre. Tu Gabuleti, lui Bondecchi, capire? Capire tu non vuoi, tu chiamale se vuoi, emozioni, ma non puoi innamorarti di un Bondecchi. Ma non capisci, tata, mami, è un miracolo innamorarsi del tuo nemico. Ma come vai a dire queste cose? Tu sei ancora piccola così, e poi non sai l'amore che cos'è. L'amore che cos'è? Cos'è che fa andare la filanda, attenta alla mutanda, è tutto troppo semplice. Perché tu mi guardi di sottecchi, attento a quel Montecchi, sei innamorato non sai l'amore che cos'è? Hai l'amore, non sai spiegarti il perché, hai l'amore che cos'è? E questa è la nostra Giulietta
rubrica che non è ho fatto nello scritto di quiz, scusate che tolgo, scritto da Beatrice Zuin, anche lei autrice di Casa Shakespeare, e che ci ha portato in giro qualche anno fa col circo di Shakespeare, bellissimo spettacolo in cui c'era un po' di Giulietta Romeo, un po' di Amleto, eccetera, e che abbiamo recuperato adesso per lo Shakespeare, per dire insomma che è stata un'estate in cui siamo stati in strada, siamo stati davvero davanti a stretto contatto col pubblico, e questo ha fatto sì che non più tardi di neanche una settimana fa, giusto? Siamo... No, questa settimana vorrei ricordarti. Credo che sia passato questa tantissimo. settimana, Ecco, sì. Martedì di questa settimana. Vi ricordate che parlavamo che nel 3 agosto 2020 volevamo fare uno spettacolo, e invece l'abbiamo fatto. 19 ottobre abbiamo debuttato ufficialmente al Teatro Basilica, al chiuso. Non pioveva. Andrea, vieni per piacere, vieni. E come lo possiamo raccontare? Non so, abbiamo mandato sempre il nostro, eccolo qua. Ah sì, ecco qui. Siamo noi due che auguriamo insomma in bocca al lupo al Teatro Basilica per tutta la loro stagione, e insomma ho preferito usare questo invece che far rivedere quel fake Shakespeare Teatro Umano che fa viene da piangere. Esatto, le caterate del cielo. Perché non c'è un video di Roma, no? No, un video di Roma non c'era, eravamo in scena, non è che potevamo, avevamo le foto, ci potevamo usare. No, è perché c'è un po' di raffreddore. No, ma è allergia. Allora io qui avevo scritto, non lo so, poi io volevo sentire un po' Andrea, no? Che è arrivato last minute e quindi arriva da uno spettacolo, come Giulia, no? Da un'altra cosa. Vuoi leggio? No, vabbè, io volevo sentire da quello che sì. da quello che so. Esatto, io estrarrei quella roba lì. Sì, perché diciamo ha un suo contenuto, un suo significato specifico molto forte. In scena appunto Andrea era prima Otello, poi Claudio, e la seconda parte, quello che poi nel suo si chiama Fake Amleto, testo tra l'altro che ha vinto un premio, giusto? Sì, ha vinto il premio, ha vinto la menzione speciale al premio letterario La Ginestra di Firenze, che è un premio abbastanza importante, che diciamo diploma e laurea, alcuni inediti e anche alcuni editi. In questo caso un inedito. Era un inedito, era sì. proprio un inedito. Esatto. Anche perché il Fake Hotel abbiamo fatto un estratto prima, invece ecco, l'Amleto, la seconda parte del Fake Shakespeare è andato in scena per la prima volta al Teatro Basilica. Abbiamo fatto a Roma, sì. E ecco, e Andrea era Claudio. Io lo so che cosa c'hai lì sotto. C'hai un coltello, una lama potente per strappare le viscere. Puntarmelo al petto significherebbe minaccia, ardore di vendetta, morte. Non abbiamo fatto nulla per togliertelo. È un esempio della fiducia che nutriamo nei tuoi confronti. Prima o poi ci siamo detti, la userà. Se ce l'avrà il bisogno di scatenare tutta la sua furia trattenuta nella piega del cervello che non decide. Ma non è colpa tua, è questo mondo che è così. Già, nessuno di noi oggi riesce più a fare niente. Rimaniamo attaccati alle sottane di madri, mogli, compagne, per annusare il conforto della tranquillità. Nemmeno oggi che i confini sono incerti e la guerra contro un nemico invisibile ci potrebbe scippare davvero la vita. L'unica reazione è un'isteria di testa che impedisce a gente come te, come me, di prenderci fino in fondo l'incomodo di agire con la violenza necessaria. È tutto
tutto tamponato dall'esigenza dell'igiene dei sentimenti e nella tua testa è tutto un circuito di valvole impazzite che non sanno mettersi insieme per la reazione. Ma ti racconto un fatto. Una volta da piccolo, mentre giocavi al tuo teatrino, ai tuoi bei personaggini, ci fu l'esigenza di cambiare lo sfondo della storia. Qualcuno ti propose di far innamorare la bella pastorella del re e non del contadino. Scoppiasti a piangere, la cosa usciva dal seminato del racconto, la vita non poteva opporre ostacoli di imprevedibilità, non era già più programmata dal tuo sogno. La tua madre ti prese fra le braccia e tenendoti per mano costruiste insieme una nuova storia, un intreccio. E le tue lacrime si asciugarono. Fu lei che capì quanto vi amavo. Fu lei che vi vidi perfetti. Qua è quando facevamo uscire. Abbiamo fatto anche per le News 24. Esatto. No, ma sì, tra parentesi poi mi piace ricordare che il percorso non è stato solo un percorso tecnologico, ma è anche stato un percorso di studio di noi. Vieni pure, Sabri, vieni. È stato, per esempio, per quanto riguarda appunto Casa Shakespeare, è diventato un percorso di, come dire, anche di scrittura, ma nel senso che, come diceva prima Giulia, l'idea non è soltanto quella di essere un tentativo di casa di produzione, ma di trasformare questa casa in uno studio costante, progressivo, macro e disperatissimo, verrebbe quasi da dire, citando il poeta, anche della nuova drammaturgia. Penso che questo sia una cosa che dobbiamo riconoscere a Solimano, cioè ha accettato via via le sfide che nessuno accetta, nel senso che io mentre venivo in qua ho seguito un poco il discorso quando avete fatto vedere anche quelli scritti da Giulia e da me, i vari monologhi sulle professioni, no? Cioè l'abbinamento di personaggi shakespeariani che raccontano le professioni, no? Sappiamo benissimo che qualcuno ha fatto esattamente la stessa cosa facendo proprio raccontare le professioni, no? del teatro, dal tecnico al tennista. No, il tennista non c'entra col teatro. No, perché è sentimentale. Scusa. Andiamo avanti. No, sto pensando ai ruoli. No, tanto si parla assieme, non si sente. No, però abbiamo giocato insomma bene anche noi in quel momento lì, raccontando tutto, ma l'idea è che soprattutto, ripeto, la sfida di Solimano è spesso quella proprio di accettare da parte nostra la follia di poter scrivere la novità. Shakespeare, come Dante, va raccontato in altri modi, anche in modi non shakespeariani e non danteschi, ed è stato l'obiettivo al quale abbiamo teso, anche diceva Petrolino, non ci tengo né ci tesi mai, e invece noi ci abbiamo sempre teso, per così dire. Abbiamo deciso di tendere ad un obiettivo che fosse anche il rinnovamento di un'idea stessa, di un fuoco che sentivamo dentro. Ci siamo riusciti, non ci siamo riusciti, noi lo portiamo avanti, credo che sia... Guarda, io anche per il FUS sia stato riconosciuto. Sì, questo. Esatto, direi che sempre per ritornare al discorso iniziale,
trovare un'opportunità in una crisi ti permette di veramente spogliarti e rivestirti, e ti permette anche di cominciare a costruire qualcosa di nuovo. E se prendi questa piega, se miri a quella direzione, succedono altre cose che ti portano a crescere. È come se davvero avessimo intrapreso un percorso di crescita, e mi piace ricordare Brandica che ci ha seguito in un cambio importantissimo nello stesso anno, pensate, in cui facevamo lo streaming drama, che ha portato anche al cambio del logo, no? È diventato un'altra cosa, e che ha coinvolto però in questo ragionamento tutti quanti noi. E ecco, siamo in un momento in cui tutti parlano di ricominciare, invece per quello che voglio Licia qui vicino, perché siamo sempre stati accanto e ci siamo sostenuti vicendevolmente, e ecco, invece la stessa cosa che ha fatto lei con gli alberi, cioè ricostruire. Adesso noi non ricominciamo, dobbiamo ricostruire, e ricostruire vuol dire costruire qualcosa di nuovo, assolutamente. Lo faremo, adesso siamo in conclusione di questo racconto di cos'è stato lo streaming drama, lo faremo con una stagione che si chiama Unlocked. Sblocchiamo, apriamo, diciamo, la porta al nuovo che ci sarà, e sarà di nuovo un ospitare compagnie, 9 mi pare mercoledì, 9 giovedì con 9 compagnie diverse, a cominciare dal 28, da giovedì questo, con Cuore sostantivo maschile, con il gruppo della Creta di Roma, e si arriverà poi a cose anche fuori dall'ordinario, uno spettacolo, pensate, nella teleferica della nostra città. E allo stesso tempo accompagneremo questo con un'iniziativa che ha fortemente voluto Andrea De Manico, cioè il fatto che questo luogo diventasse un luogo in cui la nuova scrittura, quindi non solo quella teatrale, ma la scrittura e quindi la poesia si possa raccontare, possa presentarsi, quindi i mercoledì dedicati ai libri, e per arrivare poi al nostro streaming drama che abbracciamo con la chiusura, quindi in dicembre, con degli interventi su spettacoli che abbiamo già allestito, e una nuova produzione che è La neve di William, che troverà una versione sia in streaming drama che in presenza per farci gli auguri di Natale. E lo so che sono stato brevissimo nel presentare la stagione, ma adesso diffonderemo materiali, date eccetera con molta forza. Contestualmente a questo, perché è giusto anche raccontarlo, no? Cioè ci sono, davvero il teatro sta tornando a vivere, ci sono un sacco di attività. Il lunedì e il martedì sono dedicate alla formazione. Il lunedì primo pomeriggio alle 16:30 c'è la nostra Licia con il gruppo dei suoi studenti straordinari. Fragili, ma non tanto fragili, anzi super sensibili. Esatto, con i quali sta facendo un laboratorio che, scusami, hai già la data, sei bravissima, già il 2 maggio. Il 2 maggio? Il 2 maggio loro vanno in scena. Replica. Doppia replica vanno in scena. Successivamente facciamo partire per la prima volta come Casa Shakespeare un corso di teatro per adulti. Giulia Cailotto lo conduce, giusto? A che ora ci vediamo? Ci vediamo lunedì alle 19 e faremo la presentazione proprio lunedì questo, che è domani già. È domani, sì, cioè le cose succedono. Come passa il tempo quando ci si diverte. Esatto. Lunedì 25 alle 19 vi aspettiamo e facciamo la presentazione del corso e anche proviamo, facciamo un po' di cose. Ecco, per non toglierci niente, anche la compagnia dei giovani riparte esattamente il giorno dopo. Il giorno dopo, martedì, il martedì che è già dopodomani. Pazzesco. Appunto dalle 15 mi pare alle 16:30 sarà il corso della compagnia dei giovani, dei ragazzi un po' più piccolini che partiranno con un corso qui a Casa Shakespeare. Non ci siamo mai fermati, veramente, non ci fermiamo proprio. Il teatro, diciamo, sembriamo quasi degli razzi. Ancora come ti lancio il finale. Allora, sì, proprio per... in questo percorso naturalmente c'è stato anche la cosa bellissima, è che ciascun componente, poi la Casa Shakespeare ha portato davvero i suoi strumenti anche, oltre che riceverne dagli altri, e mi piaceva chiudere questa lunga presentazione con esatto, una visione che va verso l'alto, no? E che chiude tra l'altro i nostri ritratti danteschi. Quindi come facciamo i saluti di ritratti danteschi? Allora salutiamo tutti quanti. St. Pat went back last night a pre-flight 0 hour 9 a.m. And I'm gonna be
Grazie. Alex Montesani della regia, video tutto. Ringraziamo Francesco Bertolini, ringraziamo Martina Zanetti che sono stati i nostri supporti. Ringraziamo anche al video Verona 360 che ci ha supportati, Sara Canzanella e Barbara Polato dell'amministrazione, Solimano Pontarollo, Casa Chef. Noi adesso davvero chiudiamo, anche perché abbiamo vorrei fare un brindisi tutti quanti assieme. No, loro non c'entrano. No, voi purtroppo non, quello lo facciamo noi.